Allora eccoci qua, bentrovati, grazie a tutti di esserci. Vi chiediamo un po' di silenzio così possiamo iniziare. Chiediamo il silenzio più ai grandi che ai piccoli, perché i piccoli li vedo tutti attenti. Quando parlo di piccoli, io ricordo quando avevo la vostra età, che se qualcuno mi dava del bambino andavo fuori di testa, perché giustamente noi cresciamo con il presupposto di diventare adulti, di avere il rispetto degli altri, di poter essere considerati per la nostra personalità, per quello che facciamo, per come ci muoviamo all'interno del nostro contesto, della scuola, della famiglia, del gioco, degli amici. Quindi non mi permetterò mai nel corso di tutta la mattina di dire ai bambini, perché dopo io verrò anche giù o voi verrete su, vedremo un pochino come strutturare questa mattina, però sarete anche voi le voci di questo incontro, soprattutto voi, perché non esistono più quegli spazi dove c'è chi parla e c'è chi ascolta, c'è chi canta e c'è chi... Bisogna creare invece sempre interazione, soprattutto in una mattina come questa, che è importante perché il Comune di Assemini l'ha fortemente voluta, pensando a un evento che ricorre ovunque, perché il 23 maggio è la giornata istituita, pensate nel 2002, per celebrare la legalità. Anzi, vi chiedo già, e vorrei saperlo da voi, perché io è tutta la notte che non riuscivo a dormire, dicevo cosa dico domani mattina, che cos'è la legalità, la legalità, la legalità? Ce lo dovete dire voi. Quindi pensate a quello che è anche il vostro vissuto vicino, no? A scuola, con gli amici, quando giocate, quando vi confrontate, se c'è una mancanza di rispetto e magari qualcuno che interviene, se c'è un torto e qualcuno che invece lo nota e dice così non si fa. Ecco, vorrei che foste voi a raccontarci che cos'è la legalità. Però il Comune di Assemini ha voluto fare molto di più. Unire questo momento così di riflessione, di dialogo, dopo ci saranno persone qualificate per farlo, che saranno qua anche per farci conoscere un po' più da vicino quelle figure che nel nome della legalità e per difendere la nostra libertà hanno sacrificato anche la loro vita, lo abbiamo detto all'esterno, no, di questo spazio. Ma la libertà, la bellezza della vita la si difende anche con l'arte. E Assemini, da questo punto di vista, è uno scrigno prezioso. Guardate, io ho paura anche a muovermi su questo palco, perché a seconda di dove mi sposto copro qualcosa che non va assolutamente coperto, anzi che dobbiamo mettere in luce. E Buongiorno Ceramica nasce con questa finalità, con questa intenzione, far capire a tutti, far conoscere ancora di più che qui dove abitate voi, molto tempo fa, qualcuno ha iniziato a lavorare con le proprie mani del materiale, e poi insomma voi ci direte quale perché avete avuto delle esperienze dirette, per fare in modo che, ne so, che la terra, l'acqua, elementi anche semplici, il fuoco, creassero poi delle opere destinate a rimanere e ad essere ambite, ad avere un valore. E il valore non è dato solo dalla terra, dall'acqua, dal fuoco, dalla manualità, è dato proprio soprattutto dalla creatività. E Assemini da questo punto di vista è l'eccellenza. Ci sono anche altri centri, stamattina li scopriremo perché abbiamo anche delle persone che sono venute per portare i loro saluti e per essere in questo modo anche vicini a queste come possiamo dire, giornate di festa, perché ve lo dico già, saranno giornate di festa il 23 e il 24 al Parco Sant'Andrea, dovete venire voi, i vostri vicini di casa, i vostri parenti, perché canteremo, rideremo, ma avremo modo di camminare sulla bellezza. Allora facciamo così, io inizierei col saluto del sindaco che prima ha assolto ai doveri di casa perché la cerimonia lo richiedeva. Adesso è qua anche in maniera più informale, più amichevole per darvi il suo benvenuto. Facciamo un applauso a Mario Pudu, il sindaco di Assemini, che ringraziamo ancora una volta. E intanto io mi permetto di complimentarmi perché sono entrato in tutti i teatri della Sardegna, però questo
ma l'altra sera quando sono venuto per fare delle prove sono rimasto incantato, perché veramente eccellenza della ceramica ma anche del teatro, e complimenti. Prego. Grazie, abbiamo anche abbastanza penato e si è arrivato nel momento giusto. Grazie Giuliano, come ha detto prima il comandante, veramente la tua presenza impreziosisce insomma, questo evento, queste giornate, veramente grazie. Facciamo un applauso anche a Giuliano. Grazie. Sì, il motivo di queste giornate, il motivo principale è ovviamente legato alla ceramica. Quando parli di nomini ceramica in Sardegna non puoi non pensare ad Assemini, a Oristano, anche ad altre comunità, ma sicuramente a Semini non può mancare. Devo dire, perdonatemi, con un po' di orgoglio, che da quando ci siamo insediati stiamo veramente cercando di mettercela tutta sotto tutti gli aspetti, già dall'ingresso, dal tessuto viario, da tante cose, per non parlare appunto di questa manifestazione, che è appunto una manifestazione annuale, ma noi cerchiamo di parlare di ceramica tutti i giorni. Sì, prima non era il momento giusto per farlo, perché stavamo parlando e tributando un omaggio anche più importante di tutti, che è quello dell'eroismo civile, però sì, siamo qua, siamo molto contenti. Colgo ancora l'occasione per ringraziare tutti coloro che stanno partecipando per la buona riuscita di questo evento. Adesso li posso nominare i nostri ceramisti, i ceramisti asseminesi, i ceramisti sardi e anche quelli nazionali che verranno a trovarci, perché i protagonisti sono loro, la protagonista è la ceramica tramandata, e loro sono coloro che tramanderanno magari a qualcuno dei ragazzi che magari da oggi verranno, insomma, illuminati da questa passione. E niente, non mi dilungo ancora, parleranno gli altri, parlerà l'assessore, parleranno tante persone, parleremo di legalità, che è un argomento importantissimo, e niente, grazie a tutti per la vostra presenza. Grazie davvero. C'è il comune, c'è il sindaco e poi ci sono le varie parti di questa grande casa che è la casa di tutti, e ogni stanza, mettiamola così, ha qualcuno che si occupa di alcuni aspetti. Per quel che riguarda lo sviluppo economico, noi abbiamo una persona che abbiamo salutato prima, che in questa iniziativa veramente ci ha creduto tanto, ci ha messo tutto se stesso. Lo invitiamo sul palco, l'avvocato Francesco Murtas, che è l'assessore di riferimento di questo assessorato. Ed è un piacere ritrovarla su questo palco. Ho visto che i ragazzi l'hanno salutata con entusiasmo. Adesso a lei anche il piacere di invitarli, perché ci racconterà un po' qual è la finalità di questa bellissima iniziativa che avete messo in campo. Ti ringrazio Giuliano, un saluto a tutti. Una premessa: Giuliano prima diceva che mi ha riconosciuto un ruolo fondamentale nell'organizzazione di questa manifestazione. Io devo dire una cosa ad onor del vero, che ne approfitto invece per ringraziare tutti quelli che mi hanno coadiuvato nell'organizzazione di questo evento, dal mio ufficio lo sviluppo economico, ai colleghi che sono qui presenti oggi, il collega Tunis che mi ha dato la disponibilità anche finanziaria, perché senza risorse non si procede, al collega Venturelli che ha messo a disposizione il suo personale. Ringrazio Marco in particolare per tutto il lavoro manuale che vedete sul campo. Ringrazio ovviamente il sindaco che è quello che decide come devono essere destinate le risorse, e se non ci sono risorse economiche tutto questo non si fa. Ringrazio anche la Giunta nel complesso, e soprattutto anche la mia commissione allo sviluppo economico, che mi ha supportato al di là dei colori
in questo evento. Che cosa ci siamo prefissi con questo obiettivo, con questa iniziativa? Innanzitutto, lo accennava prima il sindaco, Buongiorno Ceramica è un evento del presente, ma è anche l'opportunità di ripercorrere la storia, le tradizioni asseminesi. La ceramica è artigianato, ma è anche storia ed è anche arte. La cultura dell'artigianato ad Assemini viene da lontano, avremo occasione di spiegarlo meglio nelle giornate del 23-24 in occasione della presentazione di un altro libro che ci narrerà da dove parte, qual è l'origine della ceramica asseminese, ma avremo l'opportunità di comprendere come si tratta di un'attività che viene da molto lontano. E quindi, così come abbiamo fatto prima, celebrando un eroe asseminese, iniziamo adesso la celebrazione di altri due contesti. Uno è la ceramica e l'altro è la legalità. Avremo l'opportunità, attraverso un autore locale che è Sergio Ugas, di ricordare un eroe che non è asseminese, ma è comunque un modello di vita e di comportamento, e io credo che sia importante, considerata la platea, dare segnali anche ai giovani e agli studenti su quali siano i modelli veramente da seguire nell'arco della propria vita. Il connubio ceramica-legalità, come diceva Giuliano, nasce dal fatto che il 23-24 sono le giornate istituite dall'Associazione Italiana della Ceramica per l'evento Buongiorno Ceramica, una manifestazione che si svolge in tutte le città italiane che aderiscono, che sono state riconosciute come città della ceramica, ma questi sono anche i giorni in cui sono stati istituzionalizzati dallo Stato italiano le giornate della legalità, come qualcuno accennava in precedenza, per riconoscere, per celebrare il sacrificio di personaggi importanti, tra i quali Borsellino e Falcone. Oggi appunto sarà l'occasione per anche questo evento. Buongiorno Ceramica, dicevo, proseguirà nei giorni successivi, con una particolarità quest'anno, perché nella piazza di Sant'Andrea avremo l'opportunità di vedere all'opera non solo i ceramisti asseminesi che vedete oggi qua presenti e dei quali sono rappresentate le opere, ma sarà l'occasione anche per confrontarsi con i ceramisti che provengono da altre realtà sarde e soprattutto provengono da altre realtà italiane, delle principali realtà italiane note per la qualità della loro attività nel contesto della ceramica. E quindi questo in realtà è un'attività propedeutica, chiamiamola così. L'obiettivo di questo evento è saggiare le forze locali, diciamo così, vedere se c'è la capacità di riportare alla Semini l'anno prossimo il concorso nazionale della ceramica. Si tratta di un evento importante che era caratterizzato a Semini sino ai primi anni del 2000. Allora sindaco Luciano Casula realizzò per diverse annualità questo evento che dava lustro da Semini anche a livello nazionale. Col sindaco attuale, con Pudu, stiamo cercando di verificare l'opportunità di riportare questo evento, che a nostro giudizio è fondamentale per salvaguardare da un lato l'identità storica, culturale della tradizione ceramica e dall'altro l'opportunità di riportare a Semini a un ruolo fondamentale nello scenario nazionale. Io ti ridò la parola, Giuliano, non mi dilungo oltre affinché tu prosegua nel tuo operato. Ringrazio tutti ancora. Grazie davvero. Ragazzi, come va? State già pensando a delle domande, a degli interventi? Io dopo chiederò solo per alzata di mano chi vorrà essere parte, salire qua sul palco con noi, dire qualcosa, anche su quello che vedrete e ascolterete stamattina, perché magari può essere anche quello lo spunto di riflessione. Siete tutti di Assemini, giusto?
No. Aspetta, tu di dove sei? Di Decimo. Tu? Dove? Di Decimo. Quindi insomma siete anche del territorio. Tu di dove sei, cara? Dove? Di Utah. Di Decimo. Dopo vengo giù a chiedervelo a tutti, dopo facciamo un sondaggio, magari per alzata di mano. Però abbiamo parlato di chi, insomma, genera. Oggi conosceremo tutti i ceramisti, tutti i ceramisti di Assemini, li presenteremo perché poi saranno i veri protagonisti delle giornate del 23 e del 24. Ma c'è quello che ha un po' coordinato artisticamente tutto l'evento di Buongiorno Ceramica. Io mi sono appuntato una cosa perché mi ha molto incuriosito e voglio chiedere a lei che cosa vuol dire, perché probabilmente ci darà qualche informazione, perché ovviamente è ceramista, tra l'altro suo papà, da 5 generazioni, insomma, ognuno di loro ha dietro una storia e avremo modo in queste giornate di raccontarla. Ma oltre che ceramista è arte terapeuta, è una dottoressa, da questo punto di vista ha condotto degli studi, ha maturato una grande esperienza. Io la invito qua perché è un po' l'altra conduttrice dell'evento, soprattutto per il suo ruolo di coordinamento artistico. Facciamo un bel applauso da Doriana Usai, che viene a portarci il suo saluto. Grazie Doriana di essere qui. Viene a portarci il suo saluto, ma davvero mi incuriosisce anche questo ruolo che ha sull'aspetto educativo, dell'integrazione, perché a volte ci sono anche delle persone che hanno delle difficoltà e la ceramica, la lavorazione, questa arte e non solo artigianato che voi riuscite a mettere insieme ci propone delle pratiche che aiutano anche da questo punto di vista allo sviluppo della personalità, al gioco dell'interazione. Vorrei che ce ne parlassi tu, prego. Grazie, allora innanzitutto grazie, sarò sintetica ma ci tengo tantissimo a ringraziare tutta l'amministrazione perché realmente sta dando il grande valore aggiunto di cui noi abbiamo bisogno nel mondo della ceramica e della creatività. Voglio ringraziare tutti gli uffici che hanno sostenuto l'evento, che hanno collaborato, il geometra Barletta perché è stato preziosissimo per noi nell'organizzazione, il consorzio fieristico che sta coordinando tutto l'evento delle 3 giornate e tutte le associazioni, tutte, che stanno collaborando in simbiosi con noi nell'organizzazione dell'evento. E un ringraziamento speciale a Giuliano che ogni qualvolta il consorzio richiama l'ordine per coordinare degli eventi importanti, lui ci supporta sempre. Grazie. Allora, mi ponevi una domanda, l'arte terapia. La creatività è un bene privilegiato, è un mezzo che consente a tutti noi di trasferire e di supportare emozioni. E la creatività ci dà modo di creare introspezione e attraverso le tecniche creative noi possiamo educare, se serve, curare, ricreare, ma soprattutto supportare a livello terapeutico dove ci sono delle patologie che necessitano di introspezione e di espressione creativa. Io sì, è vero, svolgo l'attività di ceramista da 30 anni ormai, rappresento la 5ª generazione della famiglia Usai ad Assemini, ma i miei studi mi hanno portato comunque a specializzarmi nel mondo dell'arte terapia e della disabilità e della marginalità, perché ritengo che la ceramica sia un modo, un bene prezioso che possa aiutare attraverso determinate tecniche creative e dei setting mirati a far star bene le persone a livello psicofisico, ed è quello che faccio nelle scuole professionali, è quello che faccio nei laboratori, è quello che faccio anche a livello individuale quando mi viene richiesto. Dunque il mio appello è: supportiamo la creatività, ascoltiamo le nostre emozioni sempre affinché si stabilisca un bene prezioso con la nostra anima sempre. Grazie davvero, ci ritroviamo più tardi, Grazie Doriana. Anzi, ti devo fare una domanda, Doriana, vieni. Doriana, allora,
ho visto qua fuori, a parte che al piano di sopra, ma voi ragazzi siete stati a vedere le ceramiche al piano di sopra? Chiederò personalmente al sindaco di accompagnarvi quando è il momento, perché è un viaggio anche lì nella bellezza, va bene? Hanno esposto diverse opere, e tra l'altro giganti, sono proprio bellissime, rappresentative. Però ho visto un grande manifesto dove ci sono c'è la Sardegna disegnata e due piccole località, piccole grandi località. Una è a Semini e l'altra è Oristano. Perché ci sono queste due località indicate? Certo. Allora, come è stato anticipato dal nostro assessore, Assemini fa parte dei 57 paesi di antica tradizione riconosciuta dall'AICC. L'AICC è l'Associazione Italiana dei Centri Ceramici che tutela, supporta e valorizza l'artigianato italiano di qualità e di tradizione. In Sardegna abbiamo due centri, Assemini, riconosciuta, e Oristano, che abbiamo il piacere chiaramente di avere con il nostro assessore. Volevo arrivare lì e allora la invitiamo sul palco. Valentina De Senen, un applauso forte. Rappresenta il comune di Oristano, è assessore in carica in seno all'amministrazione guidata da Massimiliano Sanna. Ovviamente è qua per portare, credo, il suo saluto e la sua testimonianza dell'importanza che ha Oristano nell'ambito della ceramica artistica. Assolutamente sì, grazie Giuliano, grazie a tutti, grazie dell'invito al sindaco Mario Pudo, alla giunta, all'amministrazione tutta. Sono contenta di essere qui, porto il saluto del mio sindaco che purtroppo per motivi istituzionali non è potuto essere presente, ma fortunatamente ha delegato me, quindi sono più che contenta di essere qui a parlare a un evento nel quale si parla di due temi fondamentali. Sono anche avvocato, quindi per me ceramica e legalità, insomma, sono due pilastri importanti. Oristano, come diceva Doriana, è la seconda città in Sardegna iscritta all'AICC, città della ceramica. Cos'è la ceramica? La ceramica è arte, è bellezza, è ciò che impreziosisce le nostre città. Noi come Oristano abbiamo creato un museo a cielo aperto, per cui chi viene nella nostra città ha modo di vedere le ceramiche dei ceramisti locali diffuse in tutte le piazze. Per Buongiorno Ceramica ne metteremo una nuova, nonché insomma siamo in prossima apertura del Museo della Ceramica e spero che da oggi possa partire una stretta collaborazione col Comune di Assemini, perché fare rete e fare squadra ci può portare insieme a far conoscere le nostre ceramiche ancora di più a livello nazionale, quindi spero che parta da oggi questa collaborazione. Sono contenta che si parli anche di legalità, perché ad un pubblico soprattutto di giovani, giovanissimi, perché i valori della legalità, la giustizia, l'onestà sono quelli che vi consentono di essere poi liberi nel vostro futuro, nella vostra vita. Quindi l'esempio da seguire, come detto prima, è quello di due figure importanti, Falcone e Borsellino, degli eroi che hanno dato la vita insieme a loro per renderci liberi da quella che era la mafia, ma renderci liberi a livello generale, perché quello è il valore che vi consentirà di avere una vita giusta e dignitosa e di poter sempre camminare a testa alta appunto nel proseguo della vostra vita. Io vi ringrazio ancora, non voglio rubare tempo perché insomma la manifestazione è bellissima e grazie ancora di tutto. Grazie Valentina, ciao, grazie davvero. Allora, adesso ho un regalo per voi. Intanto permettetemi, così li libero un attimo, poi magari più tardi, se avete piacere, vi riavrò vicini. Vi potete avvicinare un po' tutti voi che avete gli abiti della tradizione, così ho il piacere davvero di salutarvi, anche perché Assemini ha un abito importante, i suoi gioielli, e sapete, quando si indossa un abito si è portatori di storie che arrivano da lontano, che dichiarano che cosa abbiamo rappresentato all'interno di un contesto sociale, chi eravamo. E la bellezza di Assemini è che anche dal punto di vista delle associazioni ha una pluralità di associazioni, vuol dire che ci sono tante persone che hanno preso in prestito il passato per continuare a raccontarlo.
e quindi saluto tutte e tre le associazioni, Città d'Assemini, Santa Lucia e San Pietro, che saranno ovviamente protagonisti anche delle giornate del 23 e del 24. Nello specifico ringrazio, e sono presenti su questo palco, il gruppo folk San Pietro e il gruppo folk Santa Lucia. Un applauso e un grazie di cuore. Io adesso vi libero un po', poi magari più tardi ci ritroviamo, va bene? Grazie, grazie davvero. Allora, vi dicevo, ho un regalo, mi sono anche appuntato una nota per introdurre questo regalo, anche perché abbiamo due musicisti di valore che voi conoscete quanto me, anche perché insomma sono stati e continuano ad essere parte dei vostri contesti. Abbiamo parlato prima della legalità, no? La ricorrenza è nata per mantenere viva la memoria delle vittime innocenti di tutte le mafie e per promuovere l'educazione al rispetto delle regole e del senso civico, soprattutto tra i giovani. E c'è anche una canzone che è nata per ricordare i giudici Giovanni Falcone e Paolo Borsellino, ma anche tutti gli agenti della scorta. Oggi ci sarà proprio in primo piano la figura di Emanuela Loi e ne parleremo dopo. Una ragazza che aveva tanti sogni e dalle pagine che poi leggeremo insieme, idealmente nel presentarle, emerge soprattutto l'aspetto umano di questa donna, il suo carattere, la sua determinazione e quei sogni infranti in realtà poi hanno lasciato il segno, perché oggi siamo qua a parlarne e sul suo esempio a raccontarne l'importanza. E questo brano che adesso ascolteremo è un omaggio alla memoria di chi ha lottato per la verità e la giustizia. Loro sono docenti dell'indirizzo musicale Istituto Comprensivo Assemini 1. Facciamo un bel applauso a Giovanni Nucciarelli e Marco Argiolas.
Giovanni Nucciarelli e Marco Argiolas. Tra l'altro so che mi tenete un attimo compagnia perché nel prossimo momento ho bisogno di voi. Torneranno nel corso della mattina e anche tra non molto. Che cos'è la poesia? Perché nascono i poeti e meno male ci sono. Sono persone, sono anime che vivono tra di noi, che hanno la capacità di leggere nell'anima delle persone, ma più in generale della vita, e di farci vedere le cose, le persone e tutto quello che accade con occhi diversi. È come se avessero degli occhiali speciali che permettono loro di guardare alle cose e di restituircele con un colore e con un profumo. Questo sono i poeti. E noi stasera ne abbiamo una in rappresentanza di questa vasta categoria. Anche voi siete poeti, basta che uno guardi la vita e con attenzione, con la propria sensibilità, e riesce subito a farne di quella visione una poesia. Lei ne ha fatto anche una ragione di vita, perché è un artista speciale. Oltre che scrivere poesie, scrive racconti, dipinge. Dopo racconteremo un po' di lei, ma vorrei chiamarla in causa subito perché è legato molto al tema musicale che abbiamo appena ascoltato, il suo intervento. Ha scritto una poesia su un giudice davvero speciale. Mi aiutate a fare un bel applauso per Laura Ficco? Ben trovata Laura. Grazie ragazzi, grazie a tutti. Vieni Laura. Io posso scegliere il tuo spazio perché lì c'è ovviamente un proiettore e un po' vi brucia i visi. Invece questa secondo me è una posizione bella, va bene. Introduco quello che è il momento poetico di Laura, che ha scritto per Rosario Livatino alcuni versi. Chi è Rosario Livatino? È il primo magistrato beato nella storia della Chiesa. Nel 1990 lui muore per mano assassina, vittima della mafia contro la quale aveva lottato per tutta la vita. E Laura a lui ha dedicato questi versi e il titolo è Il ragazzo giudice impavido. Noi avremo un leggero sottofondo musicale che ti accompagnerà. E io, sì, questo perché l'ho legato alla... Shh, Laura, tu fatti guidare. Allora, tu fidati di me. Cosa ti ho detto l'altro giorno? Tu fidati di me. Un applauso grande a Laura Ficco. Ci siamo. Maestro. Tu, Rosario, ucciso nel corpo, nel volto, nell'anima, martire di giustizia, dotto, incorruttibile ragazzino, uomo tenace, egregio vessillo di fede, tua intellettuale difesa e protezione contro cosche mafiose, esseri crudeli, senza anima, senza volto. Sul tuo petto rigogliva vento di morale e libertà. Ogni passo volgeva dedito sul sentiero di Dio. Spirito di chiarezza, un eroe del quotidiano. Acerba la partenza di quel figlio innocente che intimoriva i vigliacchi. Oggi i cuori ti proclamano beato d'esempio, di indelebile sacrificio, la grande forza unanime incanta. Emoziona nuovi, acerbi ragazzi, futuri pionieri, difensori di giustizia e libertà. Il popolo onesto ringrazia il tuo dono. Grazie.
Grazie a Giuliano, io dovevo ringraziare tutti e ho perso il foglio. No, vieni qua al centro, vieni. Intanto un grazie al maestro che ha dato poesia nella poesia. Ci vediamo tra poco. Laura, dopo parleremo di te perché ho desiderio che questi ragazzi che abitano la tua stessa città ti conoscano un po' più da vicino, le tue origini, le tante cose, i riconoscimenti che ovunque hai avuto modo di conquistare con la tua arte. Ne faremo dono fra poco. Grazie, a tra poco. Grazie a te, grazie a tutti. Laura. Allora, entriamo un po' nel discorso della ceramica, ma entriamo soprattutto nei vostri operati, perché voi avete dato un contributo incredibile a questa giornata. L'avete preparata idealmente anche con delle opere che adesso sono curioso di andare a scoprire come sono nate e che cosa rappresentano. E quindi il progetto Ceramica e Legalità ha coinvolto, parto per gradi, c'è anche l'altro, però iniziamo da qua, l'Istituto Comprensivo Assemini 1, e in questo caso si è avvalso della collaborazione di Doriana Usai, che tornerà sul palco, ma anche con la dottoressa Roberta Matta e l'insegnante Carolina Seoni. Li accogliamo con un applauso. Eccoli qui. La dottoressa Matta è la dirigente dell'istituto. Molto piacere di conoscervi e di incontrarvi. Bentornata a Doriana. Allora, ha bisogno di un appoggio, allora guardi, glielo porto qua al centro così a modo. Intanto venga che la saluto. Voi, allora, facciamo così, mi fate capire con un applauso chi è parte dell'Istituto 1. Così vi ho un attimo collocato anche geograficamente. Fermi, stop. Ovviamente, siccome non è una partita di calcio, poi quando faremo gli applausi li faremo a tutti perché la scuola è una, alla fine è una. A lei il piacere di introdurre il suo saluto. Grazie mille, intanto buongiorno a tutti, è per me un vero piacere e grande onore anche essere qui in rappresentanza dell'Istituto Comprensivo Assemini 1. Ringrazio di cuore l'organizzazione tutta di Buongiorno Ceramica per averci voluto coinvolgere in questo bellissimo evento che rappresenta un appuntamento davvero eccezionale per il nostro comune. Un ringraziamento particolare va al sindaco Mario Puddu, all'assessore Francesco Murtas e anche a tutta la giunta per il costante sostegno alla scuola e alla cultura e alla ceramista Doriana Usai, che è qui con noi, per la passione e la professionalità con cui ha curato le attività con i nostri ragazzi della prima L, che sono qui, i ragazzi della prima L, per la realizzazione dei bellissimi manufatti che vedete qui esposti. Sono particolarmente orgogliosa inoltre che i nostri ragazzi possano esibirsi, per questo rivolgo un grande e sentito grazie ai docenti di strumento Argiolas Marco e Nucciarelli Giovanni, alla professoressa Buffa Daniela, ai docenti di strumento, all'orchestra della Terza M e al coro Nivola della nostra scuola. Eventi come questi uniscono scuola e territorio, valorizzano i nostri ragazzi e arricchiscono chiaramente tutta la comunità. Grazie di cuore a tutti, do la parola alla docente Seoni Carolina. Carolina, a lei il piacere di introdurre un po' il lavoro che avete fatto e poi Doriana entrerà nella tecnica e nel valore dell'opera. Grazie. Buongiorno a tutti, io rinnovo il ringraziamento all'amministrazione per questa opportunità, alla dirigente ovviamente e a tutti i colleghi per il loro contributo preziosissimo. Ringrazio ovviamente i ragazzi, in particolar modo i ragazzi della prima L che hanno realizzato sotto la sapiente cura di Doriana un manufatto 60x60, lo vediamo qui esposto, e si intitola Il giardino della legalità. Il nome non è casuale perché giardino, così come la legalità ha bisogno di cure, ha bisogno di supporto tutti i giorni. E ogni fiore che è stato realizzato a mano e dipinto a mano, ogni fiore rappresenta un valore. L'onestà, il rispetto, la convivenza civile, valori che proprio come i fiori vanno curati tutti i giorni.
E quindi i nostri ragazzi hanno espresso con questo lavoro la loro creatività, hanno avuto modo di potersi esprimere, ma vogliono dare anche un messaggio, l'importanza che ognuno di noi ha anche con i piccoli gesti quotidiani per coltivare, per rafforzare la legalità e per contribuire al bene comune. Grazie. Grazie di cuore, Carolina. Doriana, quindi sei entrata nelle loro aule, li hai conosciuti un po' da vicino, hai avuto modo di affiancare appunto questo progetto che vediamo qui sulla nostra destra. Che cosa possiamo dire per completare il valore di questo racconto? Allora, innanzitutto grazie all'Istituto Comprensivo per l'accoglienza che ha avuto nei miei riguardi e grazie ai ragazzi che hanno collaborato con me. Abbiamo realizzato un pannello 60x60, un'idea condivisa dalla mia collega Flaminia Farci, che ha seguito invece l'Istituto Comprensivo 2, e abbiamo portato avanti 2 temi. Io ho mandato avanti il discorso del giardino della legalità, perché come diceva appunto la docente, un giardino deve essere ricco di attenzioni e di cure e di delicatezza, la stessa delicatezza che noi abbiamo avuto nella manipolazione dell'argilla. Abbiamo rappresentato delle mattonelle 20x20, le abbiamo assemblate, abbiamo realizzato dei fiori che poi sono stati chiaramente installati all'interno del pannello. Vorrei però, non me ne voglia la dottoressa Ficco, leggervi un componimento poetico che è presente nel nostro pannello, che ci è stato donato da lei. Nel florido giardino della ceramica v'è voce d'anima che conia i passi profondi dell'arte poetica al rispetto della legalità. Onorabile sigillo. Laura Ficco. Grazie, grazie a tutti e grazie all'Istituto Comprensivo. Allora ringrazio davvero la dottoressa Roberta Matta, la dirigente, grazie a Carolina Seoni e grazie a Doriana Usai. Grazie di cuore. Avete visto tante opere su questo palco. Non so se nel frattempo, aiutatemi, Doriana, forse mi puoi venire incontro tu, i fratelli Nioi, c'è qualcuno in sala? Forse non ci sono, però mi piacerebbe avere sul palco, perché so che sono presenti, sapevo che dei fratelli Nioi ancora non c'era nessuno all'inizio, Sara Falconi, Maria Grazia Gavini, Luca Cossu, Doriana Usai che torna e Flaminia Farci. Li accogliamo tutti sul palco perché sono i ceramisti asseminesi che hanno condotto un lavoro importante anche in questa circostanza, ma soprattutto ne daranno prova nei prossimi giorni quando ci ritroveremo in piazza Sant'Andrea per vivere insieme la bellezza di questa esperienza. Se Assemini ha questa grande importanza è perché loro hanno raccolto un'esperienza, ma non si sono limitati a mutuarla, a riprodurla. Ognuno di loro, proprio con la propria arte, col proprio estro, ha creato uno stile e ha saputo incidere nella bellezza. Oggi parliamo... Sì, adesso infatti, si spostate leggermente, se no c'è il problema come si chiama? Del proiettore che crea solo disturbo ai visi. Dicevo, hanno creato bellezza, hanno inciso e adesso non voglio usarlo in maniera impropria, soprattutto in una giornata come questa, la parola eroi, però sicuramente sono i rappresentanti di questa bellezza e quindi col loro operato rendono più bella Assemini e la sua importanza. Ecco perché li volevo vicino a me per fare un applauso intanto cumulativo e poi per chiedere a loro, insomma, in questa giornata che apre gli eventi, di portare un po' il loro pensiero e quello che desiderano dire. Inizio con Sara. Allora, il mio pensiero è sicuramente rivolto ai ragazzi. Sì, è sicuramente rivolto ai ragazzi, alle nuove generazioni.
perché racchiuso in loro il nostro futuro. Dopo di noi tutto finisce e questo non deve essere permesso, quindi lascio ai ragazzi il futuro, la mia speranza. Mi metto qua così magari man mano che Luca, oggi sei l'unico rappresentante dell'altra parte del cielo, e quindi anche a te il piacere di comunicare sia ai ragazzi ma ai presenti anche in prospettiva di queste giornate che andremo a vivere insieme. Prego. Salve a tutti, sarò molto breve, giusto 2 parole per raggruppare la semplicità di quello che è il mondo ceramico, e quindi intanto un invito a seguire la manifestazione anche nel weekend, perché si scopriranno degli aspetti differenti, che è un po' è una sorta di percorso, un punto di partenza che è la tradizione ceramica, e quindi non a caso siamo ad Assemini, e quindi un coinvolgimento anche con le altre città della ceramica, ma la cosa più bella è che si vedrà un evolversi e quindi un connubio di tante idee artistiche, perché noi ceramisti, come in tanti ambienti artistici, scoprirete che siamo un po' pazzerelli, insomma, siamo un po' strani. Questo perché? Perché dentro di noi vive un mondo che spesso e volentieri dobbiamo lasciare andare via. È un'esigenza, non è solamente un mestiere, cioè non è un mestiere che si fa perché è un dovere, ma abbiamo, almeno io parlo per me, è veramente un'esigenza che dobbiamo in qualche modo mandare via, e quindi anche un servizio nei confronti degli altri. È un augurio alle nuove leve, chiamiamoli così, ad abbracciare questo mondo, perché l'arte in qualsiasi forma è una finestra, è una boccata d'aria fresca in un mondo che, ahimè, è un po' troppo serio, un po' pieno di cattiverie, di invidie, insomma ne stiamo conoscendo tante. Anche la presenza dell'arma, quindi con tutte le guerre che abbiamo a che fare, può dare la conferma, quindi l'arte è una cosa che forse un po' tutti dovremmo coltivare. Se ci fosse più arte ci sarebbe più bellezza e meno invidie, ostilità, gelosie. Flaminia, mi fa piacere intanto darti la parola, poi torneremo perché tu invece guiderai l'altro progetto che andremo a raccontare. Ha detto una cosa giusta lui, l'arte non è mai sola, c'è sempre un insieme di combinazioni. Poi chiederò a tutti voi se c'è qualcuno che da grande vorrebbe coltivare la passione del ceramista, dell'artista, eccetera. Flaminia mi raccontava, scusami, Sara l'altro giorno mi raccontava per esempio dell'importanza della musica che si accosta all'arte, e vedremo anche questa forma, perché vi ricordo che ci sono artisti importanti sul palco. C'è Gatto Pancieri, che è un autore che ha scritto una canzone che conoscete tutti, Vivo per lei, ve la ricordate? Quindi sarà con noi ad Assemini, ma ha scritto le più belle canzoni per Giorgia e per tanti altri artisti. Avremo il sindaco di Scrafingiu, lo conoscete? Il sindaco di Bugerru conosci? Dio ti benedica. Noi abbiamo l'altro, quindi venite che vi divertite anche lì. Flaminia, a te è il piacere adesso di portare la tua riflessione e poi dopo racconteremo l'altro lavoro. Ciao a tutti, ciao ragazzi. Sono molto emozionata, non ero pronta a dire qualcosa, ma i miei colleghi mi hanno preceduto con parole che condivido. Voglio focalizzare quello che dico sempre, cioè l'unicità che c'è ad Assemini anche dal punto di vista della ceramica. Qua vedete espressioni diverse, altri colleghi ne manifestano altrettante, quindi questa settimana, sabato e domenica, ci sarà l'occasione di vedere la diversità vista come unicità. Quindi nella sua varietà io dico sempre siate voi stessi, e con l'argilla e la ceramica sicuramente portiamo avanti questo voler comunicare in un modo unico. Quindi sì, sicuramente tra di loro che conosco, che vedo crescere grazie ai laboratori che porto avanti ormai da anni nel secondo comprensivo, ci sarà, sono sicura, qualche futuro ceramista, qualche artista che userà la ceramica per comunicare in un modo nuovo, con una tradizione che si evolve,
necessaria proprio per l'evoluzione, ma bella da vedere nella sua novità, nella sua unicità. Quindi grazie. Grazie. Maria Grazia, ti tengo io vicino, te lo do io tutto il coraggio che serve, perché giustamente poi loro dicono noi ci piace stare lì dove l'arte si genera, non è detto che dobbiamo per forza di cose raccontarla, la raccontiamo con le nostre mani e con quello che facciamo, però credo che loro abbiano un po' indicato la via, no? Essere d'esempio anche ai giovani che verranno, l'idea di questa arte che libera le passioni, che ci permette insomma anche di giocare con la vita e con la nostra fantasia. Se vuoi portare il tuo saluto e dire una cosa, poi non ti costringo a soffermarti. Sì, intanto vi saluto tutti quanti. Condivido naturalmente tutto quello che è stato detto dai miei colleghi, perché anche loro con la loro sensibilità e la loro arte, insomma, hanno espresso al meglio tutto quello che noi proviamo quando creiamo le nostre opere e quello che vorremmo trasmettere a tutti quanti. Vedo che ci sono tanti giovani promesse qui in sala e vorrei invitare anche io tutti quanti a dedicarsi all'arte, che è il modo migliore per esprimere la propria personalità e la propria libertà. Proprio la libertà di creare è quella la cosa più bella che si possa fare nella vita. E vi saluto, vi invito naturalmente a venire a trovarci sabato e domenica in Piazza Sant'Andrea. Ciao. Hai detto una cosa bellissima, quel principio di libertà secondo me è alla base di tutto. Doriana, abbiamo detto alcune cose, ma possiamo completare questo giro di saluti e di pensieri. E io completo così. Noi siamo i generatori di bellezza, ma spetta a voi valorizzare la nostra identità e la nostra cultura sempre. Vi ringrazio. Vi posso chiedere un secondo di mettervi a fianco alle vostre opere, così anche per i ragazzi c'è subito un'identificazione tra quello che avete portato in questa mattina e ovviamente voi che l'avete creata. Sono assenti, perché evidentemente non sono potuti venire, i fratelli Nioi, chi opera in un altro laboratorio di creatività, però loro sono vicini alle loro opere d'arte. Mi sposto un attimo così chi ha da documentare questo momento può farlo liberamente. Io credo che a loro dobbiamo l'applauso più bello di questa mattina, perché se c'è, e a motivo di esserci, Buongiorno Ceramica da Semini, il sindaco mi darà ragione, è perché loro continuano a portare avanti un'esperienza e con loro chi al loro fianco porta alto il nome di Assemini ovunque. Vi congedo, tengo con me soltanto Flaminia Farci. Grazie davvero, ancora un applauso di cuore. Flaminia, ti tengo vicina perché prima di ascoltare ancora della buona musica e la bellezza dell'altra arte presente, ci portiamo dentro il progetto Ceramica e Legalità, Istituto Comprensivo 2. Ci siete? Fatemi sentire un applauso, chi siete? Eccoli là. E allora vi ho identificato, Flaminia Farci è colei che vi ha portato dentro, vi ha accompagnato, e in questo caso l'opera che andiamo a presentare è questa sulla mia sinistra, e mi stanno raggiungendo la dirigente, la dottoressa Monica Massenti e Carla Lebiu, l'insegnante. Un applauso forte, grazie di essere qui. E con voi ovviamente ho il piacere di fare un pochino, di ricostruire lo stesso schema di prima. Ha bisogno, porto di nuovo il leggio e facciamo esattamente quello che abbiamo fatto per gli altri. Venga. Non copriamo assolutamente la locandina, prego. Perfetto, grazie. Allora, buongiorno a tutti, a tutte e a tutti. Vorrei dare un caloroso saluto a tutti, al nostro sindaco, alle autorità presenti, ai ceramisti, agli organizzatori di questa bella manifestazione Buongiorno Ceramica.
Per me è un grandissimo piacere essere qui assieme ai nostri alunni. Le tematiche che celebriamo oggi sono molto importanti per Assemini, che è terra di argilla e di mani sapienti. Quando guardiamo un pezzo di ceramica artigianale ammiriamo la bellezza del prodotto ormai finito, però i nostri ragazzi che si cimentano con l'arte ormai da anni sanno guardare oltre l'oggetto. Dietro ogni creazione ci sono la materia prima della nostra terra, il tempo e soprattutto il rispetto di tutte quelle regole che sono necessarie per realizzare quel manufatto. Per dare forma all'argilla servono precisione, passaggi rigorosi e rispetto per il lavoro, il proprio e quello altrui. Se si salta una sola fase o non si rispettano i tempi di asciugatura o di cottura, ad esempio, l'opera si rompe. I nostri alunni conoscono bene questi segreti perché da anni la nostra scuola realizza il progetto Argillando, grazie alla sapiente guida di una ceramista di Assemini, Flaminia Farci, che collabora con noi da tanti anni. Attraverso questo percorso che si ripete ogni anno, i ragazzi non imparano solo a manipolare la terra, ma sperimentano concretamente cosa significhino la passione, l'impegno, la pazienza e la creatività. I lavori di Argillando, i laboratori di Argillando, come i nostri progetti sull'educazione alla legalità, si incrociano e si intrecciano, camminano insieme. Vedremo infatti dopo anche una testimonianza di uno di questi progetti sulla legalità. A confronto, il tema della legalità appare come un concetto astratto, però non è così. Come l'argilla sul tornio, noi quest'anno abbiamo sperimentato il tornio, costituisce la forma che diamo alla nostra convivenza civile e al nostro modo di esercitare la nostra cittadinanza attiva. Durante le attività di Argillando, i ragazzi capiscono che le regole non sono limiti alla libertà, ma confini necessari che proteggono la bellezza del lavoro comune. Permettono a ciascuno di esprimersi senza prevaricare l'altro. Proprio come l'artigiano rispetta la materia, il cittadino rispetta le leggi e il prossimo. Vorrei dire ai nostri ragazzi che voi siete la nostra argilla più preziosa. Siete materia viva, piena di potenziale e di sogni. Il nostro compito come educatori e come istituzioni è quello di aiutarvi a trovare la vostra forma, basata sui valori dell'onestà, del rispetto reciproco e della giustizia. Oggi, celebrando la tradizione di Assemini, celebriamo il lavoro onesto, la fatica nobile, l'arte che valorizza questo territorio. Auguro a tutti voi di godere di questa bellissima giornata e di ricordare sempre che la bellezza più grande che possiamo modellare insieme è quella di una società giusta, unita e solidale. Grazie. La ringrazio, Monica. Carla, venga qui così a modo, lei un po' come ha fatto l'altra insegnante, no? di motivare questa esperienza, di raccontarcela. Buongiorno a tutti, prima di tutto ringrazio il Comune di averci chiesto di partecipare a questa manifestazione. Allora, quando ci è stato proposto ci siamo, diciamo, un po', non dico spaventati, però cosa facciamo? Invece poi con l'aiuto di Flaminia, che lavora con noi da tanti anni, e con la classe quinta D dell'Istituto Comprensivo 2 di Assemini, abbiamo appunto deciso di fare quest'opera che rappresenta una pagina di quaderno con una frase che ci rimanda a fare qualcosa in maniera non statica, possiamo sempre fare qualcosa, e alla fine sono proprio le parole di Falcone, dove dice appunto che il giusto è libero. Abbiamo riflettuto su questa frase con i ragazzi, che poi hanno appunto realizzato quest'opera. È stata una bellissima esperienza.
una bellissima esperienza che come classe c'è anche, ha fatto il modo di chiudere il nostro quinquennio anche valorizzando questo aspetto. La legalità che per noi viene alimentata dalla prima, quando sono piccoli, e poi pian piano viene sempre più ad ingrandirsi, sino ad arrivare appunto a questi argomenti che sono più seri e più importanti. Do la parola a Flaminia. Grazie. Monica, Carla, venite al centro anche voi. Monica, Carla, venite al centro così teniamo vicino Flaminia, anche perché adesso proprio presentiamo l'opera che abbiamo già introdotto. Allora, di nuovo, ciao, io non sono molto brava a fare discorsi sul palco, ma diciamo che quest'opera portata avanti dalla Quinta D, dove siete? Ok, ragazzi che io conosco da quando erano molto più piccoli. È stata un'occasione, ringrazio il Comune per aver portato questa occasione di legalità con ceramica dentro la scuola. È stata un'occasione di confronto con la mia collega, abbiamo pensato di fare 2 opere che poi riportano la diversità della ceramica seminese, quindi un unico obiettivo, modalità diverse, quindi un prato fiorito che parla di legalità e parole, un foglio di quaderno, dei post-it che richiamano l'attenzione su quello che devono essere le parole giuste da portare avanti come pensieri sempre. Quindi nella semplicità della tecnica del graffito i ragazzi hanno fatto un laboratorio di 2 ore e ringrazio la fiducia che ripongono sempre nelle mie idee, che a volte sono quasi una cosa incomprensibile, però alla fine si arriva sempre all'obiettivo. E ringrazio i ragazzi che per 2 ore sono stati attenti, hanno seguito le regole necessarie per creare, perché l'argilla è un materiale sì semplice, ma ha delle sue regoline, come dico sempre, da seguire. Anche la dottoressa Massenti ha ribadito e imparato negli anni a conoscere. Quindi sì, questo era l'obiettivo, creare messaggio, perché per me la ceramica è una esigenza comunicativa, quindi più che mai le parole in questo caso sono necessarie. Un'opera che poi il Comune esporrà, immagino, che quindi focalizzerà quello che è il pensiero condiviso su questa giornata. Scusate l'emozione, ciao a tutti. Istituto Comprensivo Semini 2. Ringraziamo la dottoressa Monica Massenti e l'insegnante Carla Lebiu e Flaminia Farci. Un applauso forte per loro. Giovanni Nucciarelli e Marco Argiolas tornano sul palco. Voi siete, sì, questa volta uso la parola piccoli, ma perché veramente quando questo film è stato proiettato nel 1968, molti di noi non c'erano ancora e pensate che sono passati tanti anni e c'era una volta all'Ouest, è ancora uno dei film più importanti della storia del cinema. Sapete bene che quando c'è un film bellissimo che ci piace, molto spesso lo ricordiamo perché una musica lo accompagna, la colonna sonora. E in questo caso Ennio Morricone, che è stato un grandissimo compositore e musicista, nel 1972 dà alle stampe questo disco che vende 10 milioni di copie in tutto il mondo ed è proprio la colonna sonora di C'era una volta il West. Loro adesso ce la ripropongono, questa lettura musicale, e guardate quanto è bello e quanto il tempo, come per le ceramiche, abbellisce la musica. Un applauso per Marco e per Giovanni.
Sono fortemente colpito dalla bellezza che avete portato in questa sala questa mattina e sono fortemente tentato, però qua mi dovete dare una mano perché altrimenti mi dicono di no. Loro avrebbero finito, ma dopo se noi glielo chiediamo magari un altro pezzo ce lo regalano, un bis. Lo facciamo con un applauso? Anche un bis, cioè quello che volete voi, perché è stato talmente bello quello che avete prodotto. Vi posso portare avanti perché non mi piace il fatto che abbiate quelle luci lì, invece vi voglio qua vicini, così godete del saluto di questa sala e poi dopo ci vediamo. Venite qua, così non avete il problema delle luci sul viso. È una bellissima foto sicuramente che racconta di questa vostra presenza. Straordinari. Lo facciamo dopo un'altra cosetta. Dai, non dirmi di no, ti prego. Perché io questi signori li conosco, perché voi li avete come docenti. Io invece li incontro in piazza quando portano la bellezza della musica. Chiedetegli di farvi De André, vedete cosa salta fuori, perché riescono ad attraversare tutti i generi e tutte le forme musicali. Grazie davvero, ci vediamo tra poco, grazie di cuore. Allora, vi dico che cosa sta per succedere. Abbiamo ancora un momento bello, sono due cose insieme. Poi vi vorrò coinvolgere nella seconda parte. Prometto che vi do 10 minuti così facciamo anche una piccola pausa merenda, lo so che ci tenete. Bravi, fra poco. Però la cosa bellissima, guardate, c'è un momento al quale io tengo particolarmente di questa mattinata e penso che poi alla fine quando ci saluteremo, no, e faremo un po', perché vorrò sapere da voi com'è andata, mi darete ragione, perché quando parleremo di Emanuela Loi, che a me piacerebbe stamattina chiamare soltanto Emanuela, per farla sentire ancora più vicina, vi renderete conto di come questa donna, questa giovanissima donna, aveva questi sogni immensi, ve l'ho detto prima, un carattere bellissimo, non è stata fortunata, però come dice il libro di Sergio, non è passata in vano, perché ci sono delle vite che anche se durano poco, restano per sempre, perché sono lì a dirci che cos'è il rispetto, che cos'è il sacrificio, qual è l'esempio da dare. E c'è anche un segreto che vi rivelo già, ma poi ce lo racconteranno loro nel presentarci l'opera. Pensate che lei avrebbe voluto fare da grande la maestra, cioè quindi essere a contatto con i ragazzi delle scuole per insegnare loro probabilmente quello che poi è riuscita a fare comunque con il suo esempio, con la sua vita, e cioè la bellezza della vita, amarla fino a perderla, questa vita, per difendere il valore più importante di tutto, la libertà degli altri. Quindi sarà una bellissima storia quella di Emanuela che vivremo insieme. Però io invito questa donna, che adesso sì farà un omaggio al Presidente della Repubblica, Sergio Mattarella, con una delle sue poesie. Racconteremo anche dei suoi 1000 premi. Lei è genovese d'origine, poi sarda per scelta, perché lei ha scelto di vivere con noi, per noi, abita la vostra comunità e abita soprattutto la poesia. Facciamo un applauso a Laura Ficco che torna sul palco. Io la riporto in quest'angolo dove è sicuramente più favorevole il momento delle luci. Vi dico già che il testo poetico a cui darà lettura ha per titolo Era una remota domenica di gennaio ed è un testo, sono dei versi dedicati a Sergio Mattarella, il nostro amatissimo presidente. Prego, Laura. Era fredda a Palermo di un remoto 6 gennaio. La funzione attendeva anche te, Piersanti, libero, tenace, capace presidente. A fianco i tuoi amori. Tetro e subitaneo il cielo inurridì. Pace turbò. Spietata polvere da sparo e cheggiò nell'aria. Non vi fu scampo.
testimone di cruento delitto. Vile agguato, infiltrata gramigna, a scavar linfa, occulta cancrena, loschi legami, ricatto di potere. Era di festa. La luce del cuore spense per sempre, ultimo inerme respiro. In braccia fraterne posasti. Agguato nero, ai verdi anni, eri sale di giustizia, di fulgida crociata, speme di sollievo a legalità e sviluppo. Estirpare oppressa, sanguinante scia, inferno rosso, oltraggio all'isola del sole. Nobili olezzi di cedro, arance, trifogli, malva e viole. Era di festa, alla terra eroe d'esempio, martire morale di giustizia, la patria ti è grata. Alla vita eterna, uomo impavido, simbolo accolito ai valori. Grazie. Laura, rimani vicino a me anche perché subito vorrei che noi in qualche modo dessimo un'attenzione particolare a questo volume Custodi della legalità di Ugo Spinella, ed è una raccolta di testimonianze, tra l'altro ce n'è una, credo sia anche in sala, Sebastiano Loi. E lei, benvenuto. Facciamo un applauso al signor Loi. Avrei piacere di averla qua, poi daremo lettura di quel che la riguarda, però se ha piacere di raggiungerci così ce l'abbiamo vicina. Dopo questo momento creiamo un momento di pausa, prima della pausa ovviamente ci lasciamo in musica, perché ho strappato una promessa e sarà garantita. Quindi questo volume raccoglie una serie di testimonianze, appunto loro sono i custodi della legalità, sono esperienze, spaccati di vita qui raccolti, di cui adesso ovviamente avremo testimonianza per quel che riguarda proprio Sebastiano, ben trovato, grazie di essere qui. E la nostra Laura ci legge proprio la testimonianza che riguarda Sebastiano. Leggiamo il suo, perché poi dopo dobbiamo fare la pausa e abbiamo il momento di Emanuela. Perfetto. Grazie, grazie. Vieni vicino a me, Sebastiano. Allora, aspetta che qui. Aspetta che mi sposto. Qua. Allora, vi leggerò un estratto del racconto vero di un rappresentante delle forze dell'ordine emigrato a Torino per servizio negli anni terribili del terrorismo 1970-1980, impegnato a difendere la nostra Repubblica e la libertà democratica, veri custodi della legalità. Parte della mia vita inizia il 6 dicembre 1977 presso la Scuola Allievi Guardie di Pubblica Sicurezza di Vicenza e perfezionata alla Paul Gay di Brescia. Successivamente fui assegnato alla Digos della Questura di Torino. Era un brutto periodo dove gruppi eversivi creavano disordini in tutta la nazione e specialmente nelle grandi città. L'impulso naturale e l'incoscienza giovanile mi portò ad agire di conseguenza. Quindi, senza pensarci due volte, impugnai la pistola ad ordinanza e li seguì. Entrando nell'edificio scoprì che erano intenti a malmenare un giovane collega della polizia scientifica, incaricato a sua volta dalla questura a fotografare tutto ciò che accadeva in quella manifestazione. Subito, con audacia, come una pantera, riuscì a metterli in fuga e a salvare il collega da una chiara situazione di pericolo. Quell'operazione non passò inosservata al funzionario che aveva accompagnato sul posto e per questo mi premiò assegnandomi alla terza sezione, ovvero alla squadra antiterrorismo. Da quel giorno la mia vita ebbe un cambiamento radicale.
perché il mio servizio ormai era tutt'altro che di ripiego, ma quello di investigatore. Un'altra storia che mi vide protagonista avvenne il 2 ottobre. Ero in servizio di appostamento in Corso Belgio, ad un covo di prima linea, e vidi scendere da un taxi una giovane coppia che entrò dal portone da me, tenuto sotto controllo. Nello stesso istante, a distanza di pochi metri, sopraggiunse un secondo taxi che effettuò un'inversione a U, passando vicino al mio punto d'osservazione. Altre persone scesero ed entrarono dal medesimo portone. Riconobbi in loro un ricercato di prima linea del nome PZ, nome di battaglia, Hermes. Informai immediatamente radioveicolare il mio dirigente della terza sezione, noto col nome di battaglia Tilt. Mi disse che a distanza di pochi giorni ci sarebbe stata un'operazione nazionale antiterrorismo, ma che comunque mi autorizzava a proseguire l'appostamento mantenendo le distanze opportune per poi intervenire al momento giusto. L'appostamento proseguì nei giorni successivi e il 3 ottobre 1980 all'alba notai nuovamente la coppia uscire allontanandosi a piedi. A quel punto io e il collega, nome di battaglia Volpe, li pedinammo e percorsi circa 400 metri precedemmo al fermo, non prima d'aver impugnato le armi lunghe. Mi accorsi che quell'uomo tentò di prendere qualcosa nello zaino che aveva in spalla ed una volta bloccati e neutralizzati rivenemmo nello zaino una bomba a mano ed una pistola. I due furono identificati come PZ e OG. Entrambi dichiararono prigionieri politici. Successivamente venimmo a conoscenza delle rivelazioni del pentito TT, che la seconda coppia a nome di SS e LT usava tattica distanziata dalla prima per tutelare e poter intervenire in soccorso degli altri, cosa che non funzionò con noi perché avevamo già impugnato le armi lunghe. E con punta di orgoglio voglio ricordare che la terza sezione squadra antiterrorismo di Torino era composta dal cileno, giapponese, Caverna, Toro, Parigino, Gastone e Paperino. Nomi di battaglia, ma esperte guardie che lavoravano con professionalità in ombra da ogni ambiente investigativo. Tutti appartenenti al glorioso 53esimo di Vicenza e solo grazie alla minuziosa opera e sacrificio per la legalità hanno contribuito alla sconfitta graduale della colonna terroristica di prima linea. Grazie. Mi sono emozionata. Beh, le emozioni fanno parte della vita, grazie davvero al signor Loi. Ancora un applauso davvero per questo signore protagonista di una storia che abbiamo appena ascoltato. Questa rosa è per te, Laura, di cuore, e grazie di questa tua presenza e della tua arte. Un applauso forte. Allora, io richiamo Marco e Giovanni. Su questo inserto musicale gli ho richiesto io quel brano bellissimo che hanno proposto in apertura. Chiudiamo la prima parte, ci regaliamo 10 minuti e poi torniamo per quella parte del nostro racconto molto significativa. Intanto un applauso per Marco Argiolas e Giovanni Nucciarelli.
Grazie davvero, grazie di cuore. Un applauso per Marco e Giovanni. Allora, voglio fare una cosa prima di augurarvi una buona pausa. No, qui non ci sono le scale, sono dall'altra parte. E quindi fra 10 minuti ci ritroviamo. Ci sarà Angela Caddeo che coordinerà il momento con Sergio Ugas sulla storia di Emanuela, questa ragazza fantastica. Io questa rosa la voglio consegnare a te perché ti ho vista attentissima per tutto il tempo. Come ti chiami? Letizia, Letizia, tu che classe fai? la quinta B. La quinta B, siete tutti della quinta B qua, avete la maglietta che vi contraddistingue. Allora facciamo così, adesso mangiate, divertite, uscite fuori, gridate, fate quello che volete, ma dopo di nuovo qua, a te il fiore. Vi do 10 minuti e poi continuiamo una bellissima storia. Allora, riprendiamo così. Prego. Aspetti un tanto proietto un dito e glielo faccio posizionare. Ci accomodiamo, Flaminia? Ci accomodiamo, se no non riusciamo a riprendere e vogliamo il massimo dell'attenzione. Ragazzi, maestre, facciamo da brave? Allora, vediamo un pochino. Tu come ti chiami? Come ti chiami? Ragazzi, silenzio però adesso, dai, che così creiamo una situazione e non perdiamo tempo. Continuo a sentire strano. Se riusciamo ad ammorbidire il suono, picchia la voce. Allora, come ti chiami? Joel, Di dove sei tu? la Semi, Di Assemini. E che classe frequenti? La? quinta E. Che prima vi ho già salutato e presentato. Senti una cosa, Joel, devi essere sincero, di tutto quello che hai visto stamattina, che cosa ti è rimasto più impresso? Una cosa che ti ha colpito particolarmente? I militari. I Militari. militari, quindi quando abbiamo fatto fuori anche il momento particolare della deposizione della corona, giusto? Perfetto. Invece tu come ti chiami? Simone, Simone, di quale scuola sei? Di che classe fai? prima P. Prima B. A te invece cosa è piaciuto? Quanti anni hai? 11. Cosa è piaciuto di più o cosa ti ha colpito? Nell'inizio, che mi è piaciuto molto perché la presentazione mi è piaciuta. Aspetta, ti alzi un attimo in piedi così ti vedono tutti. Mi hai detto l'inizio, cosa ti ha colpito? E il modo dove è stato presentato, l'inizio mi piace molto. Mi fa davvero piacere. Tu da grande cosa vorresti fare? Il cuoco, qualcosa che c'entri con la cucina. Quindi bravissimo, vedi che bel lavoro. Ti piace, ti diletti già? La tua ricetta preferita qual è? Cosa ti piacerebbe saper cucinare bene? Il tiramisù. Il tiramisù, mamma mia, non devo capitare a casa tua se no continuo a ingrassare. Tu come ti chiami? Wisdom, Quanti anni hai? 13. Qui sei tra i più grandetti, mi pare di capire. C'è qualche aspetto che ti ha colpito di più di quelli che hai visto sul palco, delle cose che stamattina ti sono passate davanti? Niente. Cioè, siamo qua da 3 ore, vabbè, non ti voglio mettere in difficoltà. Magari ci sono tante cose e non ne hai focalizzato una. Speriamo che non mi diate la stessa risposta. Buoni. Tu invece come ti chiami? Alzati un attimo, amore, vieni qua. Come ti chiami? Greta. Greta, quanti anni hai? 12. A te che cosa ha colpito di più di questa mattina particolare? Mi aspetto una bella risposta da Greta. Mi è piaciuta molto quella lì, in basso. La creazione che hanno portato i ragazzi del giardino della legalità. Sì. Perché ti ha colpito? Perché mi sembra un bel lavoro fatto da dei bambini delle elementari. Che aveva anche un grande significato, quindi con la loro semplicità sono riusciti a realizzare una grande idea. Sono d'accordo. Invece tu ti alzi in piedi? Sì. Poi faccio anche i volontari, buoni però, Come ti chiami?
Sofia. Sofia, serena, cioè, non devo farti l'interrogazione, quello lo lascio agli insegnanti vostri. Dimmi, per esempio, la musica ti è piaciuta? Sì, sì. È stata bellissima. Tu da grande cosa vorresti fare? L'avvocato, il giudice o il magistrato. E allora tu stamattina avrai soprattutto ascoltato quegli interventi dove la legalità. Secondo te che cos'è la legalità? Shh, bambini però, bambini, me l'avete fatto tirare fuori sto termine, perché fate i grandi. Shh. Boh. No, la legalità, per esempio, il rispetto delle regole, il rispetto degli altri. No, adesso in questo momento ti sto cogliendo un po' alla sprovvista. Facciamo un applauso alla vostra compagna. Non ti voglio mettere assolutamente... Ultima domanda, poi... Shh, shh. Ma scusa, perché lui? Me lo deve dire lui. Vuoi dirmi qualcosa? Allora sì, dai, alzati. Shh, shh. Chiudo, Se fate così non posso arrivare lì. Arriva tu da me. Come ti chiami? Alzati in piedi. Come ti chiami? Lorenzo. Lorenzo, dimmi che cosa, perché io devo parlare con te? Cosa vuoi dire? Cosa ti ha colpito di più? Non lo so, l'hanno detto loro, io non ho detto niente. Vi mangio stamattina. Ultimo intervento, vai. Come ti chiami? Andrea. Andrea, dimmi, stupiscimi almeno tu. Però alzati in piedi, così ti vediamo tutti. Vai. Shh, shh. Buoni? Cosa? Un po' tutto in realtà, sia dalle ceramiche alle poesie è stato veramente molto, molto bello, anche la musica molto emozionante. E stasera se tu incontri qualche tuo amico, dici stamattina sono stato in auditorium, guarda ti devo dire a un certo punto quello che hanno fatto e mi è piaciuto di più è? Personalmente forse la musica mi ha colpito di più. Perché ha parlato tanto la musica e poi è stata portatrice di messaggi importanti anche di valore. Quello dell'albero della legalità era particolarmente suggestivo. Tu cosa vuoi fare da grande? Io l'attore. La? Attore. Ma a Semini avete le professioni più disparate, cuoco, attore. Preparati. No, basta, dopo. Se fate da bravi dopo. Anche perché promesso, dopo chiudiamo con voi, va bene? Per adesso entriamo in questo momento molto particolare. Lo facciamo precedere. Io vorrei qua vicino a me Maria Antonietta Collu, che è una delle vostre insegnanti. Maria Antonietta, eccoci. Perché con Maria Antonietta, che avrei già dovuto coinvolgere prima, ma ho pensato che fosse opportuno farlo adesso, così riapriamo questa seconda parte con una proiezione che avete preparato per noi, e adesso la introduce Maria Antonietta. Ascoltiamola e poi è il momento per me più importante. Prima va introdotto e dopo il video, aspettate un attimo. Vai. Allora, saluto tutti ovviamente, le autorità presenti, colleghe, colleghi, cari alunni. Prendere la parola oggi in una giornata così importante e significativa dedicata alla legalità è per me un grande onore, ma è anche una responsabilità, perché quando parliamo di legalità non parliamo solo di regole da rispettare, ma parliamo di valori da vivere, di scelte da compiere, di esempi da seguire, appunto. Qualche anno fa, insieme alle colleghe della mia classe e agli alunni di allora, abbiamo intrapreso un percorso, un progetto che abbiamo deciso di chiamare, intitolare I semi della legalità. Ovviamente tutto è nato dall'adesione da parte del nostro istituto comprensivo a Semini 2, allora secondo circolo, a un bellissimo progetto promosso dalla fondazione dedicata al magistrato Vittorio Corsio, nell'ambito dell'iniziativa La giustizia adotta la scuola. E da lì è iniziato il nostro percorso, il nostro cammino. Abbiamo scelto questo titolo perché volevamo trasmettere un'idea semplice ma profonda, ossia che la legalità non si impone ma si semina, e si semina con cura, con sacrificio, con pazienza, con responsabilità. Siamo partiti da domande semplici. Che cos'è la legalità?
perché esistono le regole, a cosa servono davvero. E i ragazzi pian piano, attraverso il dialogo, il confronto, i lavori di gruppo, hanno costruito il loro significato di legalità. Non una definizione complicata da imparare a memoria che presto svanisce, ma un qualcosa di vissuto. Abbiamo infatti lavorato su alcuni articoli della Costituzione per renderla viva, concreta, vicina alla loro esperienza. I ragazzi hanno infatti realizzato un piccolo libricino che hanno intitolato La Costituzione che conosco, proprio per far comprendere che quei principi in realtà fanno parte della nostra vita quotidiana. E poi abbiamo realizzato una presentazione sui temi della giustizia, della legalità, sul contesto storico di alcuni avvenimenti e su Vittorio Corsio, il magistrato assassinato nel luglio del 76 a un passo da casa perché svolgeva indagini scomode. E in tal senso abbiamo portato l'attenzione su quella che è una testimonianza, la testimonianza del figlio. Ecco l'importanza, il valore, il peso della testimonianza. Il figlio di Occorsio ha raccontato attraverso un libro al suo figlio, che non ha mai conosciuto il nonno, chi fosse quell'uomo e quale fosse il suo esempio. Questa testimonianza ha colpito tanto i bambini, perché come si diceva anche prima, la legalità non è un concetto astratto, ma è fatta di persone, di memoria, di storie. A un certo punto abbiamo poi realizzato la carta della legalità, una striscia della legalità che si trova ancora appesa in una parete della nostra scuola. Quella striscia è fatta dei pensieri dei bambini, pensieri semplici ma profondi. Non sono pensieri complicati, ma raccolgono un po' valori importanti, la responsabilità, il rispetto, l'aiuto, la verità. In tal senso è stato importante anche l'ingresso nella nostra classe dei carabinieri, che dialogando con i bambini hanno raccontato il loro lavoro, hanno fatto emergere quanto sia importante il rispetto delle regole, quanto sia importante l'aiuto reciproco, la collaborazione. Hanno compreso che la legalità quindi si vive nel quotidiano, anche attraverso l'azione di persone che garantiscono sicurezza, giustizia. E poi abbiamo incontrato le storie, quelle di Vittorio Corsio, di Rosario Livatino, attraverso la lettura del libro Il giudice ragazzino, di Paolo Borsellino, di Giovanni Falcone, attraverso la lettura a più voci del libro Per questo mi chiamo Giovanni, di Luigi Garlando. È il graphic novel ispirato a questo libro. I bambini hanno compreso quindi che la legalità si vive tutti i giorni, nel dire la verità, nel fare la cosa giusta, nel rispettare gli altri. E poi tutto questo, ha preso forma perché abbiamo realizzato in una parete dell'atrio della nostra scuola un murales. E quella parete così bianca, vuota, ha acquisito immediatamente un significato importante che rimarrà impresso nella calce, nella memoria di tutti noi, docenti, genitori, alunni. Un bambino che annaffia un albero, l'albero della legalità, e sulle foglie di quei rami, foglie che si lasciano trascinare e trasportare dal vento, valori, parole importanti come diritti, giustizia, libertà, coraggio, passione, responsabilità, futuro. Abbiamo poi con questo, quel bambino in realtà siamo tutti noi, perché poi la legalità va coltivata tutti i giorni. Abbiamo poi piantato in un'aiuola del cortile della nostra scuola un albero, l'albero della legalità appunto.
A questa iniziativa hanno partecipato tutte le classi del nostro plesso. È stata un'iniziativa molto preziosa perché comunque c'è stata una condivisione, no? di responsabilità. E oggi, anche grazie a questo progetto, a queste iniziative, possiamo ricordare grandi figure come appunto Vittorio Corsio, Livatino, Paolo Borsellino, Falcone, le loro scorte, Emanuela Loi e tutte quelle persone che in silenzio nel corso degli anni hanno lottato e continuano a lottare per dare il proprio contributo. Noi abbiamo nel nostro piccolo un compito importante, quello di educare, di accompagnare, di seminare appunto, perché le parole arrivino ovunque. E infatti in quel murale c'è una frase importante, ossia che le parole della legalità si diffondano ovunque. Esatto. E quindi il nostro compito è questo, quello di fare in modo attraverso questi progetti e queste iniziative di dare il nostro contributo e di far camminare queste parole con noi ogni giorno. Concludo con le parole, così come ho iniziato, del figlio di Vittorio Corsio, che ha concluso anche il nostro progetto in aula, che è una testimonianza importante. Vedi, figlio mio, l'obiettivo più ambizioso che mi propongo nel dedicarti queste pagine è dimostrarti, attraverso l'operato di un uomo buono, come sia possibile andare avanti, non solo con la schiena eretta, ma con la consapevolezza che presto o tardi quello che hai seminato produrrà i suoi frutti. Le regole, non dimenticarlo mai, sono soprattutto poste a tutela di chi ha meno forza e potere. E oggi ci resta questa lezione di un magistrato della Costituzione. Grazie. Grazie davvero a Maria Antonietta, un applauso forte sulle sue parole, abbiamo visto le immagini. Grazie di cuore. Allora, vi ho promesso la parte più interessante di questa mattina, non perché il resto non lo fosse, ma perché attraverso questa testimonianza di una persona vicino a noi abbiamo parlato di quelli che erano dall'altra parte del mare. Lei è partita da questa parte del mare per andare altrove, da un'isola all'altra, anche perché quella che lei chiamava un po' la terra sorella, questo spazio che ha poi incontrato nella sua vita, la Sicilia, è un po' l'altra isola che è lo spazio del racconto e del vissuto di Emanuela Loi. Io adesso invito sul palco le persone che ci racconteranno un po' la sua storia. Intanto se la dottoressa Anna Maria Baldussi mi raggiunge, lei ha avuto cura dell'edizione di questo volume che andiamo a presentare e ce lo introdurrà. Se siete d'accordo l'accogliamo con un bel applauso. E sarà lei ad introdurre proprio il volume. Le garantisco l'appoggio così come lei mi ha chiesto. Come? 108 mi ha tolto qualche anno, complimenti. Lo dovevo fare? Sì. Perfetto. Allora, prego, signora, le lascio il microfono. Buongiorno a tutti. Qui viene fuori la vecchia prof. La grande storia racchiude in sé tante piccole storie che troppo spesso si dimenticano rapidamente, ma che non dovrebbero andare perdute, dovrebbero sopravvivere al tempo. Storie di uomini e donne che per scelta hanno voluto fare un mondo migliore, che hanno difeso la legalità, lo Stato, la vita di altri, sacrificando la propria. Uomini e donne, esseri umani con sogni,
gioie, passioni, ma anche con delusione, tormenti, paura. Eppure per destino eroi. Emanuela Loi appartiene a questa categoria umana. Il libro è dedicato a lei, ma è anche uno spaccato di storia del nostro paese. Attraverso la sua storia si disegnano fatti, realtà, speranze, tragedie e fallimenti. Il libro è una fotografia dei luoghi, dei tempi, delle persone, trama e ordito di una vicenda umana che contiene un paese, una famiglia, un lavoro speciale di Emanuela, ma anche le storie di altri protagonisti e situazioni politiche, istituzionali, prove di legalità e drammi di vicende umane, manifestazioni di giustizia e impegno civile che si contrappongono ai delitti e agli orrori di matrice mafiosa. L'obiettivo del libro è di ricostruire, per quanto sia possibile, sullo sfondo della macrostoria, la microstoria di ciascuno, in questo caso di Emanuela, ovvero restituire dignità e valore alla vita e alla morte. Ci sono nomi che portano con sé storie di coraggio, di dovere e di vite spezzate troppo presto, nomi che non meritano di cadere nell'oblio. Emanuela Loi è uno di questi. Il suo nome e il suo coraggio, la mafia non potrà mai cancellarli. La figura di Emanuela non sbiadisce nelle pagine della storia perché la sua memoria è viva. Il suo destino era già scritto dentro una storia più grande, una storia di esseri umani che hanno deciso di stare dalla parte giusta, pur sapendo che quella scelta li avrebbe condotti alla morte. Perché essere un agente della scorta di Borsellino significa vivere in un conto alla rovescia, in un'attesa soffocante, estenuante. Emanuela non si è mai tirata indietro, ha scelto di credere nel dovere più che nella paura. Indossa la divisa e si schiera accanto ad un uomo il cui destino è già segnato. Ogni storia ha un narratore. Nel costruire questa storia, oltre al narratore Sergio, che è l'autore del libro, che ha lavorato moltissimo nella stesura di questo libro, risaltano altri due nomi, Marcello e Claudia, il fratello e la sorella di Emanuela. Marcello, che pur provato dalle personali disgrazie, con affetto, grande delicatezza e umiltà, assolve il compito di essere presente quando è necessario. Claudia, l'alter ego di Emanuela, l'altra metà dell'anima, che nonostante il tempo passato, il suo dolore non trova pace e si è fatta testimone del coraggio e della determinazione della sorella. Ne parla soprattutto nelle scuole e ai giovani perché siano il giusto antidoto alla criminalità, nella convinzione che ognuno deve impegnarsi perché quando onestà e giustizia diventeranno patrimonio comune non sarà più necessario per difenderla. E all'orizzonte si delinea una terza voce, quella della nipote, la nuova Emanuela, che ha ereditato il nome, ha deliberatamente votato di prendere il cammino della zia inopinatamente interrotto. Tutto questo e altro ancora è il libro di Sergio Ugas, un'analisi e il conseguente sviluppo per convincere e coinvolgere il lettore, farlo schierare proponendo una guida speciale, assumere una netta identità, scegliere di credere nel dovere più che nella paura, ricercare il cammino per cambiare il mondo, per renderlo a misura d'uomo. Il modo migliore per chiudere è una massima di Primo Levi. Se comprendere è impossibile, conoscere è necessario. Conoscere è necessario, conoscere la storia di questa donna. Tanto faccio anche vedere il libro di cui adesso andremo a parlare e ringrazio davvero la signora Anna Maria Baldussi con l'applauso di tutta la sala. Grazie davvero di cuore. Allora, no, dall'altra parte qua non ci sono le scale. Allora, ragazzi, adesso grande attenzione, anche perché magari negli ultimi minuti possiamo anche riservarci uno spazio per fare delle domande ai protagonisti che adesso mi raggiungeranno sul palco. Agli stessi chiedo
di parlare alla platea, perché ovviamente i ragazzi sono sicuramente curiosi e attenti e quindi hanno bisogno di conoscere questa storia. Io chiamo sul palco, intanto se torna l'assessore Francesco Murtas mi fa piacere perché magari con lui introduciamo le persone che ci racconteranno la storia di Emanuela Loi, questo destino infranto, il sottotitolo di Da un'isola all'altra, ma invito anche Angela Caddeo, che è una giornalista che coordinerà il momento, e ovviamente Sergio Ugas, che è l'autore. Applaudiamo tutti e li aspettiamo qua sul palco. Bentrovata Angela, vi ho preparato 2 sgabelli, mentre invece con l'assessore che ha fortemente voluto questo incontro, motiviamo anche il perché. Allora, un incontro, una presentazione fortemente voluta perché intanto volevo smentire il detto che nessuno è profeta in patria, invece Sergio è uno scrittore locale che meritava il giusto riconoscimento, che nell'arco di quest'anno ha presentato un libro che ha riscosso notevole successo su numerose piazze sarde oltre Sardegna. E mi sembrava giusto premiarlo e dargli appunto un'opportunità di questo tipo, considerando che lancia con questo libro un messaggio forte che è importante che arrivi soprattutto nelle scuole, agli studenti di questa età, che già ora devono assimilare concetti importanti come il coraggio, la legalità e la giustizia. È una società da questo punto di vista in sofferenza, valori che spesso vengono trascurati, tralasciati, e quindi il messaggio che oggi Sergio lancia con questo libro è importante, molto importante. Ci auguriamo che attecchisca sempre di più, ma non gli tolgo altro spazio perché è giusto che ci racconti la storia di un altro eroe. Grazie. Grazie davvero all'assessore, che ritroveremo ovviamente anche nei prossimi eventi. Io vi lascio in compagnia di questa platea meravigliosa, avete circa una mezz'oretta per raccontare la storia, perché così ci lasciamo anche un paio di minuti con i ragazzi che magari avranno delle curiosità per essere soddisfatti, insomma, anche attraverso le vostre voci. Un applauso e ascoltiamo il racconto. Allora, intanto io vorrei chiedere per alzata di mano ai ragazzi chi conosce Emanuela Loi. Allora, quando quest'estate lo scrittore mi ha chiamata e mi ha detto di scrivere la prefazione di questo romanzo, e io ho detto: ma che necessità c'è? Sono trascorsi 34 anni dalla strage e non è già stato detto tutto. E lui mi ha detto: no, guarda che certe storie vanno raccontate ed è necessario farlo perché la gente ha bisogno di storie di questo genere anche per identificarsi. E durante le presentazioni succede quello che ha detto prima Giuliano, che c'è un'interazione. Quindi noi per esempio a Decimo abbiamo incontrato i ragazzi poco più grandi di voi che hanno voluto raccontare in presenza dei carabinieri quali sono i loro atti quotidiani per sconfiggere o segnalare episodi di criminalità. A Villa Speciosa abbiamo incontrato i familiari di un giovane che è deceduto e che per tutta la vita ha difeso i principi di legalità. A Monastir, quando siamo andati via, ci ha avvicinato un gruppo di donne e ci ha detto: tornate anche domani. Domani noi fondiamo la consulta delle donne qua. E noi abbiamo parlato di Assemini, della nostra consulta, del lavoro silenzioso che fanno tutti i giorni. E poi abbiamo incontrato i sindaci, gli assessori
che sono un po' gli eroi della porta accanto, no? I consiglieri di maggioranza, quelli di opposizione, che tutti i giorni si battono e cercano di costruire per i cittadini una realtà migliore. Allora, per chi non conoscesse Emanuela Alloi, ma anche per chi la conosce già, ve la vogliamo presentare attraverso un filmato. Vi piace l'idea? No. Sì, può andare il filmato.
Buonasera a tutti, mi chiamo Sergio Ugas e ringrazio tutti voi presenti, in particolar modo i ragazzi che rappresentano il nostro ricambio generazionale. Devo anche dirvi questo, che trovarmi qui oggi non vi nascondo la tanta emozione che provo dentro, perché in effetti sono nato e cresciuto in questo paese. E sono uno di voi, e forse l'ultimo di tutti voi, che ha provato a trasmettere un messaggio, diciamo, di legalità e di giustizia sociale che prova a raccontarmi con queste parole. Innanzitutto saluto il sindaco Mario Pudu, l'assessore, diciamo, allo sviluppo economico Francesco Murtas, l'assessore Maurizio Tunis, Carlo Barletta per l'impegno prestato alla riuscita di questa manifestazione, all'organizzatore Mauro, a una, diciamo, delle persone che in effetti hanno contribuito a continuare a creare l'arte in questo paese, a Doriana Usai e tutti i grandi ceramisti che rappresentano la nostra comunità e hanno contribuito a far conoscere il nome della nostra cittadina a livello internazionale, senza dimenticare che siamo stati anche i promotori e vincitori di tanti premi internazionali e io sono veramente onorato di appartenere, diciamo, a questa comunità grazie a loro. La mia arte probabilmente paragonata alla loro è quasi niente, però stiamo provando a trasmettere un messaggio, speriamo di riuscirci. Qualcosa è che il tempo sinceramente è molto limitato, mi aspettavo almeno un'ora come avevamo concordato, ma mi sa che è molto meno e proverò, diciamo, a sintetizzare. Ma il libro si presta, diciamo, a tanto altro, non posso, diciamo, spiegare il libro in 2 minuti come dovrei fare. Comunque, iniziamo, dai, così forse è meglio. Ti posso chiedere, Sergio, se tu hai conosciuto Emanuela? Sì, l'ho conosciuta, diciamo, indirettamente. Questa ragazza chiaramente non passava inosservata, perché? Perché in effetti quando si parla di questa ragazza, di quest'angelo Angelo biondo, con una folta chioma bianca, era veramente così. Diciamo, in una cerca di 4 o 5 ragazzi, quella che notavi particolarmente era lei. Non ho mai parlato direttamente con lei, ma ho avuto l'onore, diciamo, 6 anni fa, anche se poi questo progetto io ce l'ho da 34 anni quasi all'interno per portarlo avanti. Io sono stato al funerale di Emanuela Loi e mi ha trasmesso qualcosa quel giorno, però ve lo spiegherò, diciamo, cammin facendo. Grazie della domanda, D'Angela. Cercherò di fare anche in fretta perché capisco perfettamente la stanchezza di questi ragazzi e ci proviamo, dai. Siete in forma? Siete pronti? Bravi. Però adesso vi chiedo un po' di attenzione, di fare silenzio, perché mi auguro che il messaggio che sto cercando di trasmettere lo percepite e lo insegnate anche alle vostre professoresse. Facciamo al contrario adesso. Ci siamo? Allora, questo racconto è la storia, diciamo, di una giovane ragazza sarda, Emanuela Loi, che ha avuto origine in un'isola, la nostra Sardegna, e finisce in un'altra isola, la Sicilia, considerata un'isola sorella di Emanuela Loi, per averci svolto il ruolo e il servizio di donna poliziotta dal 1990 al 1992. Sardegna e Sicilia, come tutti sappiamo, sono le 2 grandi isole d'Italia, del Mediterraneo, che si guardano, si studiano e si raccontano attraverso la loro storia. Raccontare la storia di Emanuela l'ho sentita come un dovere a non dimenticare. Non so se chiamarlo sentimento, ma di sicuro qualcosa che avevo dentro da quel lontano 19 luglio 1992. Durante la scrittura di questo libro vi devo dire anche questo, che tanti sono stati i momenti che mi portava a rinunciare, non so per paura, perché i contenuti di questo libro sono molto crudi, ma lei, questa giovane ragazza, era sempre lì, pronta a prendermi per mano, accompagnandomi in questo nostro lungo viaggio, che nonostante sono passati quasi 34 anni, ancora oggi continua. Emanuela va ricordata come un vero servitore dello Stato, assieme all'ultimo giudice antimafia Paolo Borsellino e ai suoi compagni, con coraggio, determinazione, combattevano la mafia e per questo barbaramente uccisi in quel 19 luglio 1992.
Una tragedia che purtroppo, come tutti sappiamo, è avvenuta 57 giorni dopo la strage di Capaci, dove persero la vita il giudice Giovanni Falcone, sua moglie Francesca Laura Morvillo e 3 agenti della sua scorta. L'attentato al giudice Paolo Borsellino, a Emanuele e ai suoi compagni, è stata come una morte annunciata. Tutti sapevano che dopo, la strage di Capaci, dove perse la vita, come vi ho detto, Giovanni Falcone, erano gli ultimi ostacoli da superare da parte di Cosa Nostra. E siamo ancora qui a chiederci perché non si è fatto abbastanza per proteggerli adeguatamente. E questo veramente me lo chiedo tutti i giorni. Devo anche dire questo, che queste valutazioni mi portano alla mente una frase, una citazione, chiamiamola come vogliamo, che provo a raccontare con le sue stesse parole. Ed è una citazione del giudice Giovanni Falcone, che faceva così: aggiungo le donne perché le donne in questa citazione non ci sono, e ne abbiamo perso tante di donne in questa guerra di mafia. Gli uomini passano, ma le idee restano, come un patrimonio. Bisogna solo che ognuno di noi, con le proprie gambe, continui a farle camminare. Il sacrificio di Emanuela, dei giudici, dei suoi compagni, come vi posso dire, ha rafforzato in tutti noi una fame, di giustizia e di libertà, in modo tale da combattere tutte queste ingiustizie per lasciare e vivere un paese migliore. Questo lo dico a tutte le professoresse e a tutti quelli che mi stanno ascoltando in generale. E non ho ancora capito perché a distanza di 34 anni ne sto ancora parlando. La storia di Emanuela bisognerebbe riportarla in tutti i libri di scuola, di qualsiasi ordine e grado. Io sono qui ancora oggi a domandarmi, e vi chiedo a tutti voi: è giusto sacrificare la propria vita per un ideale di giustizia e libertà? Non so se voi avete avuto mai la risposta, io me la sto ancora cercando. Ce l'avete? Poi dopo ci vediamo in disparte e me la raccontate, perché lo sto ancora cercando. No, non serve applaudirmi, grazie. Non posso chiaramente in questo momento non ricordarmi di mamma Albertina, papà Virgilio, i genitori di Emanuela, per i valori e principi morali che sono riusciti a trasmettere a questa giovane ragazza. Valori improntati sulla legalità, sull'onestà, sul rispetto verso tutti. Devo anche dire questo, che è indescrivibile il dolore che devono aver provato i genitori di Emanuela per la perdita così tragica di questa giovane ragazza. Un dolore che li ha portati a spegnersi giorno dopo giorno. Lo stesso dolore che poi provano il fratello Marcello, la sorella Claudia, i loro congiunti, i nipoti Emanuela, Fabio. Ma devo anche dire un'altra cosa, che sono orgoglioso di essere sardo, italiano, che all'interno della famiglia Loi oggi c'è un'altra giovane ragazza che porta lo stesso nome e cognome, si chiama Emanuela Loi. E da qualche anno anche lei è diventata un agente di polizia di Stato, come lo è suo padre e come lo era la zia. Ma questa ragazza, molto consapevole che cosa vuol dire indossare quella divisa, e per l'umiltà che la contraddistingue, dice sempre che farà di tutto per rendere orgogliosa la zia che da lassù la guarda, la guida e la protegge. Emanuela Loi, sappiamo che il suo obiettivo non era fare sicuramente l'agente di polizia di Stato. Emanuela Loi, dopo aver conseguito il diploma di scuola magistrale, oggi chiaramente voi non sapete forse cosa voglia dire, si chiama delle scienze umane, di liceo delle scienze umane, viene anche chiamata a insegnare, e dunque il suo obiettivo da ragazza l'aveva raggiunto, che era quello di fare la maestra e stare a contatto con i bambini. I bambini, quanto amava i bambini Emanuela, ma voi direte, tutti amiamo i bambini, ma lei aveva una vocazione, una predisposizione culturale, etica per i bambini. E
quando racconto questo libro mi viene spontaneo, naturale, chiedermi: ma se questa ragazza avrebbe avuto dei figli suoi, che cosa gli avrebbe insegnato? Gli avrebbe insegnato chiaramente quei valori e principi morali che gli sono stati tramandati: l'onestà, la libertà, la difesa dei più fragili, in particolar modo gli anziani, i bambini, le donne in difficoltà, tutte queste categorie sociali che hanno bisogno di una maggiore protezione. A pensarci, il percorso di questa giovane ragazza è stato veramente crudele con lei. Partecipò alla selezione della Polizia di Stato, ma non per una scelta personale, assolutamente no, perché non voleva lasciare sola sua sorella Claudia, che vivevano in simbiosi. Ma molte volte, come stavo dicendo, il destino decide per noi. Nonostante Claudia restò in graduatoria, solo Emanuela Loi superò quella selezione, e siamo a marzo del 1989. E venne inviata praticamente a svolgere il 119° corso presso la scuola allievi agenti di Trieste, dalla durata di 6 mesi. Quante volte voleva tornare a casa Emanuela Loi in quei 6 mesi? Era una ragazza poco uscita, non aveva ancora esperienza. Poi inviata a Trieste. Immaginatevi nel 1989 cosa voleva dire andare dalla Sardegna a Trieste. Era qualcosa di inimmaginabile. E comunque Emanuela, nonostante tutto questo, aveva sempre questa vocazione. Voleva rientrare in Sardegna, però non voleva neanche deludere nessuno, in particolar modo la sua famiglia, il suo fidanzato. E dunque, ma poi c'è anche da dire altro di Emanuela, era anche una ragazza molto, molto determinata, coraggiosa, orgogliosa. E queste virtù le portarono a superare brillantemente il corso di Trieste. E dunque Emanuela Loi, a marzo del 1990, era un agente di Polizia di Stato. E successivamente, subito dopo, venne inviata a Palermo a svolgere chiaramente il ruolo di Polizia di Stato presso il commissariato Libertà. E vi devo anche dire questo, che gli vennero affidati incarichi di una certa responsabilità e anche molta pericolosità, ad esempio la sorveglianza alla casa dell'attuale Presidente della Repubblica Sergio Mattarella, allora onorevole della Repubblica. Perché? Perché gli avevano ammazzato bruscamente suo fratello Piersanti nel 1980 e dunque era considerato un uomo da proteggere. Ma non solo quello, un incarico senza il forse, molto pericoloso fu la sorveglianza, veramente il piantonamento, che è diverso dalla sorveglianza, il piantonamento presso l'ospedale civico di Palermo ad uno dei boss criminali più pericolosi della Sicilia di allora, con tantine di omicidi alle spalle che tutti avete sentito parlare, non lo so i ragazzi, ma noi di una certa età sì, Francesco Madonia. E non solo questo, un altro incarico importante fu la protezione scorta alla senatrice Pina Maisano. Chi era Pina Maisano? Pina Maisano era la moglie di un imprenditore onesto siciliano che si era ribellato al pagamento del pizzo, o chiamiamolo racket, un certo Libero Grassi. E chiaramente la mafia non poteva tollerare questo. Per non essere d'esempio ad altri imprenditori, decisero di ammazzarlo barbaramente a tradimento alle spalle con 4 colpi di pistola nel 1991 a Palermo, mentre si recava al lavoro. Questa nostra giovane eroina, durante la sua permanenza a Palermo, fa diverse amicizie, una in particolare con Antonio Montinaro. Chi era Antonio Montinaro? Antonio Montinaro era il capo scorta di Giovanni Falcone. In un primo momento fu lui che le propose di fare domanda all'ufficio scorte, perché è un corpo particolare della Polizia di Stato. E comunque
Chiaramente, come tutti sappiamo, pochissimo tempo dopo ci fu la strage del 23 maggio 1992 a Capaci, dove persero la vita Giovanni Falcone, sua moglie Francesca Laura Morvillo e 3 agenti della sua scorta, Vito Schifani, Rocco Di Cillo e proprio il suo amico Antonio Montinaro, lasciando una ferita aperta nel cuore di questa ragazza inguaribile. E di fatto, però purtroppo a Palermo, in quegli anni 90, dove c'era la guerra in corso tra lo Stato e la mafia e non solo, anche la guerra tra bande rivali diverse, si facevano la guerra per spartirsi il territorio, e comunque Emanuela Loi decise in un primo momento di rinunciare a quell'incarico. Perché? Perché non era tanto sicura. Comunque nella sua vita, diciamo, a Palermo cosa succede? Succede che un giorno, un pomeriggio, mentre passeggia nella spiaggia palermitana di Mondello, che tutti avete sentito parlare, vide un signore che stava cercando di rianimare un bambino. E lei, chiaramente, con la sua disponibilità, vocazione di volontariato, subito si precipitò a dare una mano. Messo in sicurezza, era un bambino di 14 anni come potete essere qualcuno di voi. Una volta messo in sicurezza questo bambino, cosa succede? Che conosce questo signore e guarda caso i capiscorta per Emanuela Loi erano tutti alla portata e conosce praticamente Agostino Catalano, il caposcorta in questo caso del giudice Paolo Borsellino. Fu lui che chiese al suo capo di inserire Emanuela presso l'ufficio scorte e a disposizione del giudice Borsellino, e chiaramente non ebbe tanta difficoltà Emanuela a rapportarsi in quel nuovo incarico. Perché? Perché tutti a Palermo conoscevano chi era Emanuela Loi, una ragazza determinata, coraggiosa come vi stavo dicendo, ma aveva un requisito molto importante per svolgere il ruolo di agente di scorta. Lo sapete che cosa aveva? Dai? Ve lo dico io, era una tiratrice scelta e praticamente questo le rese praticamente più facile l'inserimento presso l'ufficio scorte. E dunque Emanuela Loi, a giugno del 1992, stiamo parlando di 20 giorni prima dell'attentato, faceva parte dell'ufficio scorte di Paolo Borsellino. Sergio, a casa lei l'aveva detto che faceva parte dell'ufficio scorte? Assolutamente no. C'era un segreto professionale che non potevano mai rivelarlo, tutto questo. L'hanno saputo dai telegiornali, come tutti sanno, come tutti noi, l'hanno saputo dai telegiornali, diciamo, la morte della loro figlia. E comunque, devo anche dire questo, che fu simpatico e scherzoso il primo incontro tra Paolo Borsellino e questa ragazza. Appena la vide il giudice la guardò, chiaramente la squadrò, come faceva lui quando aveva le buone, e le disse: ma tu che la ragazza dovresti proteggere me, mi sa tanto che sono io che devo difendere te. La vedeva minuta, giovane, la paragonava a una delle due figlie, Lucia o Fiammetta, che avevano quasi la stessa età. E comunque Emanuela Loi non si scompose più di tanto di rispetto per il giudice, restando sempre sull'attenti, non disse niente. Comunque sapeva benissimo che cosa voleva dire fare l'agente di Polizia di Stato, e in questo caso adibita all'ufficio scorte all'ultimo alto magistrato antimafia di Palermo. Il 29 giugno del 1992 il giudice Paolo Borsellino si trovava in Puglia, a Bari, a un convegno di magistrati. Fu lì che gli venne riferito che praticamente oramai la mafia, Cosa Nostra, la mafia in generale, Cosa Nostra, aveva pronto il frittolo per lui. Immaginatevi, diciamo, quanto aveva destabilizzato questa notizia al giudice, ma non è che avesse paura per lui, assolutamente no. Aveva paura per la sua famiglia, per i suoi picciotti. Gli agenti di scorta li chiamava picciotti in siciliano quando voleva scherzare, e comunque non vedeva l'ora di rientrare in Sicilia. Arrivato a Palermo,
chiamò subito a raccolta i suoi angeli custodi dicendogli queste testuali parole. Ragazzi, vi dovete lasciare solo e possibilmente dovete abbandonare la Sicilia. È arrivato il tritolo per me e non vi voglio sulla coscienza. Io devo restare. Io devo continuare. Lo devo a Giovanni, al mio amico Giovanni Falcone. Lo devo a tutti i nostri compagni che hanno sacrificato e perso la vita per un ideale di giustizia e libertà combattendo contro Cosa Nostra e contro la mafia. E gli ripeteva, ma voi no, voi dovete tornare alle vostre famiglie che vi aspettano. E non dovete pagare per colpe non vostre. Ma questi ragazzi ormai con il giudice non c'era più un rapporto professionale tra agenti e magistrato, assolutamente no. Era diventato un rapporto di sentimenti, di affetto. I più piccoli, Emanuela che aveva 24 anni, ma ce n'era anche uno più piccolo, Vincenzo Fabio Limuri, un ragazzino di 22 anni, lo vedevano come un padre, come un secondo padre, mentre invece gli altri lo vedevano come un fratello maggiore. Ma poi si è restaurato un rapporto di affetto con la moglie, con quella grande donna della moglie di Paolo Borsellino, Agnese Piraino Letto. Ci sarebbe da scrivere non un libro, ma forse un'enciclopedia su questa donna. E comunque il loro rapporto ormai era affettivo, giocavano con i figli, con Lucia e Manfredi, un dirigente di polizia anche Manfredi, e in più anche Fiammetta, giocavano mentre aspettavano il giudice molte volte. E dunque la risposta che diedero al giudice fu questa. E forse una delle pochissime volte che usavano questa terminologia con Paolo Borsellino fu: dottore, se resta lei, restiamo anche noi. Immaginatevi, cosa avevano in testa questi ragazzi. Comunque, dopo quel momento, tutti questi ragazzi, prima di uscire in servizio, si abbracciavano come fosse l'ultimo giorno che dovevano vivere. Immaginatevi lo stato d'animo. E comunque Emanuela Loi ormai stava arrivando ai giorni cruciali. Prima della metà di luglio si trovava in Sardegna in vacanza col suo fidanzato. Rientrata a Sesto, chiaramente non stava tanto bene, ma la sua testa, il suo cuore la portava in direzione di Palermo, la Sicilia, perché lì sapeva che c'erano i colleghi che aspettavano per andare in ferie. E lei, nonostante non stesse tanto bene, e mamma Albertina la sconsigliasse di partire, lo stesso faceva il medico di famiglia. No, Emanuela, tu devi partire il lunedì. Immaginatevi se sarebbe partita lunedì, di cosa stiamo parlando. Non eravamo sicuramente qua a raccontare di Emanuela, probabilmente, perché la strage è stata in domenica. E comunque il suo cuore, la sua testa, come vi ho detto, era rivolta verso la Sicilia. Il 14 luglio chiuse la sua cameretta e partì in direzione Palermo. Arrivata a Palermo, 5 giorni dopo, quella maledetta domenica del 19 luglio 1992, assieme ad Agostino Catalano, Valteri e Cosina, Claudio Traina, Vincenzo Fabio Limuri, Antonio Bullo, furono destinati alla scorta del giudice Borsellino. Ma non si scompose più di tanto questa ragazza, ormai sapeva che la sua vita era legata a un filo. Non si scompose più di tanto, si preparò e nel pomeriggio tutti assieme partirono verso Villa Grazia di Carini, che era la residenza estiva del giudice Borsellino, una località turistica vicino a Palermo. Arrivati a destinazione,
trovarono il giudice già pronto con la sua valigetta in mano a salire in macchina. Un po' di silenzio, ragazzi, grazie. Pronti a salire in macchina. A un certo punto si sentì il figlio Manfredi chiamare il padre. Papà, ti sei dimenticato l'agenda rossa? Chiaramente ringraziò il figlio e prese l'agenda. Quell'agenda rossa che tutti ancora stiamo cercando e non l'abbiamo ancora trovata. E questa è l'agenda rossa di cui facciamo riferimento. Prese l'agenda, salì in macchina, restando sempre con lo sguardo abbassato. Perché cosa? Perché non voleva, incrociare quello della moglie Agnese Pilai Nolletto, che lo guardava, lo scrutava, come a dirgli: Paolo, dai, chiaramente gli diceva: dai Paolo, portami con te. Dividiamo anche questo momento. Ma chiaramente il giudice aveva tutt'altro in testa, sapeva che la moglie lo stava ascoltando, probabilmente avevano capito entrambi che era arrivato quel giorno che speravano che non arrivasse mai. E comunque Paolo Borsellino, non sollevando lo sguardo, ha salvato la vita alla moglie, e forse è stato l'ultimo atto d'amore di Paolo Borsellino nei confronti di quella grande donna, come vi ho detto, che si chiamava Agnese Pilai Nolletto. E fu così che il giudice Paolo Borsellino, Emanuela e i suoi compagni si diressero verso il loro ultimo viaggio, direzione Palermo, via Mariano D'Amelio 19, a casa della madre di Paolo Borsellino, Maria Leppanto, e della sorella Rita Borsellino. Arrivati a destinazione, gli agenti chiaramente, poi Mauro me lo insegna che anche lui ha fatto questo, quantomeno ci fa vedere la posizione che utilizzavate. Arrivati a destinazione scesero dalle auto e tutti si misero a protezione del giudice. Emanuela Loi restò a fianco del giudice fino a sentirne l'ultimo respiro, e mentre il giudice si apprestava a suonare il citofono della madre, una 126 piazzata di fronte all'abitazione con 90 kg di tritolo denominato Semitech /H, uno dei tritoli più potenti al mondo in assoluto. Per farvi un esempio, più potenti di quei 500 kg di tritolo che avevano messo sotto la galleria di Capaci per far saltare in aria quasi 300 metri di galleria, dove c'erano chiaramente Giovanni Falcone e i suoi agenti di scorta che vi ho già raccontato prima. Questi 90 kg di tritolo vi faccio immaginare come poteva essere via D'Amelio in quel momento. Una deflagrazione così potente che hanno sentito in tutta la città di Palermo, e vi garantisco, anche se non l'ho vista, che l'ho studiata come superficie terrestre, che Palermo è molto molto vasta. Si salvò per pura fatalità solo uno di loro, che si era dovuto spostare a parcheggiare meglio la lancia a tema. Perché? Perché in effetti via D'Amelio era a senso unico e molte volte hanno protestato questi agenti di scorta per avere quantomeno un'altra via d'uscita. E si salvò per puro caso Antonio Gullo, solo lui riuscì a salvarsi, per pura fatalità. È inutile che vi dica che Agnese Pilai Nolletto talmente era arrabbiata che rifiutò i funerali di Stato del marito, convinta, come siamo tutti noi ancora oggi, che dopo la morte del giudice Falcone, come vi ho detto all'inizio, l'ultimo giudice antimafia, Paolo Borsellino, Emanuele e i suoi compagni, non sono stati protetti adeguatamente. Per questo che rifiutò i funerali di Stato Agnese Pilai Nolletto. E vi dico anche questa, l'ispirazione a raccontare la storia di Emanuela. Io ci ho iniziato 6 anni fa, assieme alla mia prof, ad Angela, ma mi è nata 34 anni fa, quasi 34 anni fa. Io il giorno del funerale ero lì, assieme
a tutta la comunità di Sesto, a quasi tutta la nostra isola. Ma come posso dimenticare tutte quelle persone presenti? Ma quello che mi è restato impresso era questo: nonostante tutte queste persone si viveva un clima, un silenzio assordante. È come se veramente eravamo tutti avvolti in un unico corpo. Tutte queste persone erano come se fossero, diciamo, all'interno di un unico corpo. Ma quello che mi è restato impresso è anche un'altra cosa: tutte quelle lenzuola bianche, era veramente una giornata caldissima del mese di luglio, con un po', diciamo, di venticello. Ma quello che mi è restato impresso è tutte queste, diciamo, lenzuola che sventolavano dai balconi, con delle scritte in onore di questa ragazza. Emanuela, non ti dimenticheremo mai. Emanuela, resterai per sempre nei nostri cuori. Era l'ultimo saluto di una comunità arrabbiata perché una figlia mandata in una terra, diciamo, considerata sorella come la Sicilia, come considerava Emanuela la Sicilia, e ce l'hanno rimandata indietro all'interno di una bara avvolta dalla bandiera tricolore. E questo è che non possiamo accettare, non dobbiamo accettare. Allora, possiamo dire che è il giorno del funerale che è nato questo progetto del libro. È come se la fine di una storia fosse stato l'inizio di un'altra, giusto? Certamente. Okay. Guardate, ragazzi, io volevo arrivare ai particolari di questa storia, perché adesso vi ho raccontato la storia, ma purtroppo non posso andare avanti. Però vi volevo far capire che cosa ci ha lasciato tutto questo, che cosa ci hanno lasciato queste vite umane, è quello che dobbiamo capire. E voi siete i messaggeri, diciamo, di un valore, della parola legalità, della parola giustizia. E invito, diciamo, gli insegnanti a leggere l'articolo 25 della Costituzione che parla di legalità, l'articolo 101 della Costituzione, che sono fondamentali per una crescita formativa di tutti voi, che non so se l'abbiano già fatto, ma se non l'hanno fatto vi invito apertamente. Ma quello che voglio, chiudo in 2 minuti perché non è possibile, però avrei tantissimo altro da raccontare e capire perché cosa siamo oggi qua. Questi eroi ci hanno insegnato, che cosa ci è restato da tutto questo? Questi eroi ci hanno insegnato praticamente che bisogna lottare giorno per giorno per difendere, diciamo, quegli ideali e principi e valori, diciamo, quali la legalità, la giustizia sociale, la libertà. Questi sono i valori che dobbiamo veramente inculcarci e portare avanti, e voi ne siete gli ambasciatori di questo messaggio. Ma è una cosa molto importante è che dal 1992, non dimentichiamocelo mai, che il sacrificio di questi eroi, dall'ultima strage del 19 luglio 1992, le stragi di mafia sono diventate un fenomeno in via di estinzione, non ce ne sono state mai più. È inutile che qualcuno mi dica che c'è stata la strage dei Gergopoli a Firenze, ma non c'ha niente a che vedere del discorso che stiamo facendo. Inoltre, molto importante, nel 1995, voluta da Bonciotti, è nata l'Associazione Libera, un'associazione voluta per portare e trasmettere un messaggio di legalità all'interno delle scuole, di tutti voi, e chiaramente dare anche un sostegno ai familiari delle vittime di mafia che ne hanno veramente bisogno. Il 21 marzo 1996, non per caso il 21 marzo che è il giorno di primavera come giorno di speranza e di libertà, è nato il giorno della memoria. Un giorno molto importante dove, diciamo, ogni anno in Italia, dal 1996 si sceglie una città d'Italia e si commemorano tutte le oltre 1000 vittime di mafia, tutte le oltre
e si citano una per una. Il 30° anniversario, che era diciamo il 2025, l'anno scorso, è stata scelta Trapani, non per caso, perché Trapani diciamo, è stato l'epicentro per quanto riguarda la mafia e gli studi che ha fatto Paolo Borsellino, mentre invece nel 2026 è stata scelta Torino. Vediamo benissimo tutto quello che sta succedendo a Torino. Ho capito. Ragazzi, chiudo così, volevo arrivare al giorno della... Grazie. Allora ragazzi, vi ringraziamo moltissimo per essere stati per tutte queste ore in nostra compagnia. Vi chiedo solo di fare un bellissimo applauso a Sergio Ugas, che ci ha regalato una testimonianza preziosa. Il suo libro può essere oggetto di riflessione, magari in momenti di più tranquillità. Durante l'attività didattica le vostre insegnanti si faranno portatrici di questi messaggi. Ringrazio Angela, ringrazio tutti coloro che sono intervenuti nel corso della mattina. Vi lasciamo liberi di andare, ci vediamo il 23 e il 24 al Parco Sant'Andrea. Buon pranzo, ciao!